Siamo tutti, vogliamo render nota la nostra lungamente ponderata decisione. La mappa, qui. Abbiamo diviso il nostro regno in tre. È nostra ferma intenzione scrollare dalle antiche spalle del re tutte le cure e gli affanni del governo, conferendoli a più giovani forze. E noi, sgravati da ogni peso, strisciare verso la morte. Nostro figlio di Cornovaglia, e tu non meno devoto figlio nostro di Scozia, abbiamo voluto dar pubblico conto in quest'ora dei beni assegnati in dote alle nostre figlie, onde prevenire ogni possibile contesa. Anche i principi di Francia e di Borgogna, rivali nell'amore della nostra più giovane figlia, dovranno ora avere una risposta. Ditemi allora, figlie mie, nel momento in cui stiamo per spogliarci per sempre sia degli impegni del governo che dell'amministrazione delle terre e delle cure dello Stato, chi di voi potremo dire che ci ama di più, onde la nostra benevolenza possa posarsi più grande là dove maggiore sono i meriti? Tu goderi il primogenita nostra per prima parte. Signor, io vi amo più di quanto le parole possono esprimere. Caro mi siete della luce degli occhi, dello spazio, della libertà. Al di là di quanto può essere stimato ricco o raro, non meno della vita, anche colma di ogni grazia, salute, bellezza, onore. Quanto mai un figlio abbia amato o padre si sia sentito amare, un amore il mio che fa povero il respiro e vuota la parola, oltre ogni modo d'amare. Io vi amo. Tu, Cordelia, ama e taci. Di tutte queste terre, esattamente da questa linea a questa, con ombrose foreste, campagne ricche, fiumi copiosi, sconfinate praterie, facciamo te, signora, e questo apparterrà in eterno alla stirpe tua e di Scozia. Ora, cosa dice la nostra seconda figlia, nostra carissima Regan, moglie di Cornovaglia? Io sono fatta dello stesso metallo di mia sorella e sento di valere quanto lei. In coscienza le sue parole esprimono anche i moti d'amore del mio cuore, in modo peraltro inadeguato, poiché io mi dichiaro nemica di ogni altra gioia, anche quella che il più raffinato piacere dei sensi possiede, e mi scopro felice solo nell'amore della carne sta vostra. A te e ai tuoi eredi vada per sempre quest'ampio terzo del nostro verreame, non inferiore per ricchezza, vastità e bellezza di quello conferito ad Oner. Ora, nostra gioia, ultima e più piccola, giovane amore conteso dalle vigne di Francia e dal latte di Borgogna, cosa sai dire per meritarti un terzo di regno più opulento ancora di quello delle tue sorelle? Parla. Niente? Niente. Niente? Da niente? Riprova. Amo vostra maestà come mio dovere, né più né meno. Come, Cordelia, come? Correggiti un poco, che quel che hai detto non sia la tua rovina. Mio signore, tu mi hai generata, cresciuta, amata. Io ti do in cambio ciò che è mio dovere. Ti obbedisco, ti rispetto. Ti amo. Le mie sorelle, perché si sono sposate se il loro amore è tutto per te? Sposa, darò al mio uomo metà del mio cuore, metà del mio tempo, metà dei miei doveri. Io non mi sposerò per lasciare a mio padre tutto il mio amore.
Hai solo questo lì dentro? Sì, questo. Sei così giovane e sei già così dura. Così giovane e così vera. E così sia! La verità sia la tua dote! Ascoltate, per il sacro splendore del sole, i misteri di Ecate la notte, per tutti i voti degli astri che governano l'esistere e morire, io qui rinnego ogni cura paterna, ogni legame di legge e di sangue, e come straniera ti scaccio da qui per sempre. Il barbaro Scita è colui che sazia la fame con le carni che gli stesso ha generato, troveranno nel mio petto la stessa ospitalità che t'hai soccorso, che avrai tu una volta, mia figlia. Mio buon signore! Non metterti tra il drago e la sua collera. L'ho amata molto e alle sue dolci cure volevo affidare il mio riposo. Via di qua, via! Sarà la tomba la mia pace e lei la strappo dal cuore di suo padre. Francia! Chi lo chiama? Borgogna! Cornovaglia! Scozia! Con la dote delle mie due figlie, prendetevi la terza, e lei l'orgoglio che si chiama sincerità, se la sposi! A voi dunque congiuntamente trasmette il potere, l'autorità e la sovrana prerogativa della corona. Quanto a noi, ci riserviamo la scorta di 100 cavalieri che voi manterrete. E saremo vostri ospiti un mese presso l'uno, un mese presso l'altro, come è giusto. Direi, noi manterremo soltanto il nome e gli onori dovuti. Potere, redditi, governo, figli diretti, a voi. Dividete fra voi la mia corona. Re mio, mio regno sempre onorato, amato come un padre, seguito come un maestro. Invocato nelle preghiere come se foste il mio santo protettore. L'arco è teso e puntato, scosta. E scocca! Dovesse la freccia forcuta devastare il mio cuore. Dia gente sfrontato, salire matto. Ma cosa vuoi fare, vecchio? Credi tu che il dovere abbia paura di parlare quando il potere si china fino a terra davanti all'adorazione, l'unico onore, alla verità quando la maestà si precipita nella follia? Conserva il tuo stato. Rientra in te stesso e frena questa tua rabbia maledetta con la vita! Rispondo di ciò che dico! La minore delle tue figlie non è quella che ti ama di meno. Un cuore non è vuoto perché parole semplici non lo fanno risuonare! E basta per la tua vita! La mia vita! Ma io ho stimata più di una posta in gioco contro i tuoi nemici! Non ho paura io di perderla! Se ti salvo! Via dai miei occhi! Aprili invece io e lascia che sia io a guidare la tua vita! Per Apollo! Per Apollo, re! Non serve a niente invocare i tuoi dei! Io schiavo! Bestemmi, vai! Uccidi il medico e paga invece il tuo male! Revoca la tua sentenza, finché avrò in gola, ti griderò in faccia! Vai, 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 vai! Hai tentato di farci violare un giuramento, cosa per noi inaudita, e di contrastare, stravolto dall'orgoglio, l'autorità e la potenza del re. Non è nel nostro carattere, né del trono che occupiamo sopportare tanto. E dei nostri poteri ci varremo per darti ciò che ti spetta. 5 giorni ti sono concessi per procacciarti quanto ti basti a fare scudo alle avversità del mondo. Al 6° giorno, per sempre, volterai le spalle esecrate al nostro regno. E se dopo 10 giorni la tua bandita carcassa sarà trovata nei nostri domini, sia morte all'istante. Via! E neanche questo per Giove sarà mai revocato. Addio, re, poiché così governi, qui non è libertà, ma solo esilio. Che gli dei ti accompagnano, fanciulla. Tu giustamente pensi, erettamente hai parlato. Così, a tutti gente dice addio. Continuerò per la mia vecchia strada, anche i nuovi paesi. Il re di Francia, il duca.
Io nobile signore di Borgogna, ci rivolgiamo a voi per primo che al re di Francia avete conteso l'amore di nostra figlia. Di quale dote lo accontentereste per non rinunciare alla sua mano? Signore maestà, nulla pretendo di più di quanto vostra grazia ha già offerto. Nobile Borgogna, quella stima era stata fatta quando essa era cara al nostro cuore. Il suo prezzo è ora in ribasso. Eccola lì. Se c'è qualcosa in quella piccola parvenza di persona, o tutto il suo insieme, senz'altra aggiunta che il nostro disfavore che vi può interessare, prendetela, è vostra. Non so cosa rispondere. Con tutti i suoi difetti, senza amici, da poco adottata dall'odio nostro, senz'altra dote che la nostra maledizione, irrevocabilmente bandita! La volete sì o no? Perdonatemi, sire, ma a queste condizioni la scelta non si pone. E allora è no, poiché per l'onnipotenza che mi ha creato vi ho detto tutto ciò che essa possiede. Quanto a voi, nobile re, non vorrei demeritarmi troppo il vostro affetto da unirvi all'oggetto del mio odio. Vi esorto dunque a volgere la vostra attenzione a scelte più degne di questo miserabile niente che la natura stessa si vergogna di riconoscere. È molto strano. La vostra figliola apre di là. Fino a ieri, argomento d'ogni vostra lode, balsamo della vostra vecchiaia, la migliore, più cara, abbia potuto in questo batter d'occhio commettere non so che cosa, di tanto orribile da perdere l'amplissimo vanto del vostro favore. Certo, deve trattarsi di un delitto tanto fuori di misura da parere mostruoso. Oppure si deve dubitare del vostro antico e decantato affetto. Ti supplico, maestà, se di tutto ciò che accade è causa solo il mio non saper dire quel che non sento, prendete noto almeno che il mio non fu né un'infamia né un delitto, né che fu azione turpe o disonorevole a privarmi del vostro favore, ma soltanto quello che mi manca, uno sguardo da mendico e una lingua che sono lieta di non possedere. Meglio per te non esser nata di avermi così poco compiaciuto. Solo questo? E forse non è la sua una naturale ritrosia dell'animo che a volte lascia inespressa la storia che invece vorrebbe raccontare? Dolce Cordelia, tanto più ricca ora che sei povera, tanto più eletta e amata quanto più rinnegata e disprezzata. Sono lieto di raccogliere quello che gli altri hanno lasciato cadere. Tua figlia, la diseredata, o re, che il caso mi ha gettato dalle mani, è regina mia, dei miei sudditi, di Francia. Regina diletta e inestimabile, che tutti i duchi della cuosa Borgogna non basterebbero a comperare. Dì a tutti addio, Cordelia, anche se indegni. Non perdi nulla. Troverai meglio altrove. È tua, Francia, prenditela pure, poiché non è più nostra figlia, né mai più rivedremo il suo volto. E tu vattene, senza il favore del re, senza l'amore e la benedizione del padre. Voi, gioielli di nostro padre, con gli occhi lavati, Cordelia vi lascia per sé. Io so quel che siete. All'una e all'altra addio. Thank you.
diventa sempre più capriccioso. È la malattia dei vecchi. Un'altra prova ce l'ha data adesso. Nostra sorella è sempre stata la sua prediletta. Eppure hai visto come l'ha scacciata? Senza nemmeno un po' di buon senso. Del resto ragionevole non è stato mai. Anche quando era giovane è sempre stato un prepotente e un violento. Cosa possiamo aspettarci adesso alla sua età? Ai suoi difetti di carattere si aggiungono ora le manie, la testardaggine. È un vecchio sempre in collera. Anche se non sta più in piedi. Non pensi che corriamo anche noi il rischio di subire un giorno all'altro uno di quei suoi scatti improvvisi? Cosa starà facendo adesso? Saluta il re di Francia. Poi credo che voglia partire subito. Già, viene via con voi. Il mese prossimo verrà da noi. Bisognerà che ci mettiamo d'accordo. Ma se nostro padre pretende di esercitare ancora la sua autorità in questo modo, tutta la sua rinuncia al potere è una beffa. Ci penseremo. Un calmo. Ma intanto facciamo qualcosa. Battiamo il ferro finché è caldo. Natura, sei tu, la mia unica dea. E solo alle tue leggi io mi inchino. Io, Edmund, figlio del duca di Gloucester, bastardo, nato con 12 o 14 lune di ritardo su mio fratello Edgar. Io bastardo perché mia madre si è trovata un figlio nella culla prima di un marito nel letto. Pure mio padre trovo molto piacevole fabbricarmi anche così. E non lo nasconde, ma io sono bastardo! Dunque spregevole perché? Il mio corpo meno armonioso, la mia intelligenza meno viva, la mia presenza meno piacevole, di chi è nato da un'onesta signora, perché siamo marchiati con gli attributi di bastardi, bassezza, bastardia, bassi noi, che nel furto segreto del piacere lasciamo con più sangue, più carne e più fieri attributi di un attributo idioti. Generati in un letto stanco, stantio, stupido, tra uno sbadiglio e l'altro. Edgar! Fratello mio legittimo, la terra aspetta a te, l'amore di nostro padre anche a me, Edmund bastardo come a te, Edgar, legittimo. Legittimo! Ma che bella parola! Allora, caro signor legittimo, se questa mia lettera va, se il mio piano successo, Edmund l'ignobile ti supera, legittimo, non mi deruba un'assurda tradizione, non resto vittima di un'illogica usanza. Io cresco, divento ricco io, da dei! Tra bastardi ci si intende. Kent esiliato in quel modo, Francia partito sdegnato, il re ceduto il potere, ridotto a un simulacro e partito ieri sera. Tutto così, sul filo del rasoio. Queste recenti eclissi di sole e di luna non promettono niente di buono. Le scienze naturali possono pure spiegarne le cause, ma gli effetti sono sempre nefasti. L'amore si raggela, le amicizie si guastano, i fratelli si allontanano, nelle città rivolte, nelle campagne discordie, nei palazzi il tradimento e infranti i sacri vincoli tra padre e figlio. Questa infamia rientra nella profezia. Il padre sarà nemico del figlio. Il re contrasta la voce della natura. Il figlio sarà nemico del padre.
Perché cerchi di nascondere quella lettera? Non voglio, mio signore. Cosa stavi leggendo? Niente, mio signore. Niente? E allora perché tanta fretta nel mettertela in tasca? Se è niente, non avrò bisogno neppure degli occhiali. Perdonatemi, signore, una lettera di mio fratello che non ho neppure finito di leggere. Per quello che ho letto, però, preferirei non la vedesse. Dammi subito quella lettera! Ma c'è malo a darle il contenuto per quello che ho già visto! È detto da me! Solo da vedere! Tenete, spero di scordare di mio fratello che l'abbia scritta solo per mettere alla prova la mia lealtà. Fratello, questo obbligo di rispettare i vecchi non fa che amareggiarci il periodo più bello della nostra vita. Ci priva di tutte le ricchezze che ci spettano, fino a che vecchi anche noi non sapremo neppure goderci. Comincio ormai a trovare ozioso e temente questo senile dispotismo che domina. Vediamo se potremo parlarne. Certo che se nostro padre si addormentasse e toccasse a me dargli la sveglia. La sveglia? Stai certo che metà delle sue rendite sarebbero tue subite per sempre e tu vivresti prediletto a tuo fratello Edgar? Come? Che metà delle sue rendite? Edgar, la sua mano può aver scritto questo? Il suo cuore, il suo cervello, averlo concepito? Quando ti è arrivata, chi te l'ha portata? Non me l'hanno portata, mio signore, ecco l'astuzia! L'ho trovata nel mio studio, per terra, accanto alla finestra. Ma sei sicuro che è la scrittura di tuo fratello? Se la lettera non dicesse quello che dice, oserei dire di sì, ma proprio per questo preferirei credere di no. È sua o no? La mano è la sua, signore. Ma il suo cuore spero non sia nel contenuto. Ma prima donna, ti ha mai parlato di cose del genere? Mai, mio signore, spesso però... L'ho sentito sostenere la tesi che giunti i figli all'età della ragione, i padri invecchiando, un padre dovrebbe porsi sotto la tutela del figlio e il figlio amministrarne il patrimonio. Infame. Gli stessi concetti della lettera! Infame, malvagio, figlio snaturato, degenere, bruto, peggio ancora d'un bruto, Edmund la cerca, la voglio farla arrestare! Infame verba, dov'è? Dov'è? Oh, signore! Frenate la vostra collera! Perlomeno finché non avrete accertato le sue vere intenzioni! Potremmo anche averlo preteso. Pensate allora quale macchia fareste al vostro onore scagliandovi così contro di lui! Oserei garantire io, con la mia vita, che tutto questo l'ha scritto solo per mettere alla prova il mio affetto per voi, senza alcuna maligna intenzione! Tu lo credi davvero? Se credete che la studio di un luogo opportuno, la sentirete quello che diremo e vi accetterete di persona e tutto entro stasera, se volete. Non può essere un tale mostro, no? Ma certo che contro no. Contro suo padre, che così teneramente, intensamente lo ama. Cielo e terra, Edmund Bacercolo, fammelo trovare, voglio parlargli. Regola tutto secondo il tuo criterio. Io non so più che cosa fare. E per saperlo, darei tutto quello che sono. Lo cercherò, signore. Mi regolerò secondo le circostanze. E vi terrò informato. Finita. La nostra età felice. Fresche. Perfidie. Tradimenti. Vizi rovinosi. Si fanno inquieto corteo verso la tomba. Com'è assurdo tutto questo! Com'è assurdo! Assurda è la sublime stupidità del mondo. Perché quando s'ammala la nostra fragile fortuna, chi di noi non dà la colpa delle proprie sciagure? Al sole, alla luna, alle stelle! O a che altro ancora, come se noi fossimo scellerati soltanto per necessità, stolti, soltanto per impulso celeste, furfanti, ladri, traditori, impietosi, solo per la predominazione di qualche sfera là in alto, ebri, bugiardi, adulteri, crudeli, per forzata obbedienza agli dèi, ai pianeti, come se tutto ciò in cui... siamo perversi, avvenisse soltanto... per spinta divina o per il gioco del caso. E...
ammirevole scappatoia del più incallito puttaniere, mentre la propria irresistibile vocazione sono il conto di una stella! Mio padre fornicò con mia madre sotto la coda del Capricorno, io nacqui sotto l'Orsa Maggiore, quindi io secondo gli astri dovrei essere crudele e vizioso! No! Sarei sempre stato quello che sono. E basta. Anche se la più virginea stella del firmamento avesse ammiccato sulla mia nascita di bastardo! E tac! Eccolo là, puntuale, come la catastrofe nelle vecchie tragedie. La mia parte è infame, malinconia, qualche sciocco sospiro. Queste eclissi che preannunciano strane dissonanze. Fa so la. Fratello, che stai meditando? Fratello, stavo pensando a una profezia che ho letto l'altro ieri sulle conseguenze di tutte queste eclissi. Ti interessa di queste sciocchezze? Eppure, fratello, credimi, quello che ho letto sta purtroppo avverandosi. Esempio, abnormi rapporti tra genitori e figli, morte, carestia, sfacelo di antiche amicizie, fratture nello Stato, minacce e maledizioni contro il re e la nobiltà, immotivate diffidenze, esilio di amici, dispersione di eserciti, rotture tra coniugi, non so più che cosa. E da quanti qua di interessi di astrologia? Lasciamo andare. Quando hai visto nostro padre? L'ultima volta. Ieri sera, perché? Gli hai parlato? 2 ore di fila. Vi siete lasciati bene? Non ti è sembrato contrariato a parole o nei gesti? No, per niente. Pensa bene se puoi averlo offeso. Perché l'ho trovato in collera con te. Anzi, ti consiglierei di evitare la sua presenza e lasciare almeno che si calmi un po'. Qualcuno gli ha parlato male di me? Temo proprio di sì. Per ora ti prego, porta pazienza finché la collera non gli sia un po' sbollita. Intanto dammi retta, vieni con me nelle mie stanze. Là, ti farò ascoltare quello che di te dice tuo padre. Ecco la chiave, precedi di su. Anzisci, prenditi un'arma. Un'arma? Fratello, un'arma. Fratello, credimi, lo faccio per il tuo bene, non sono più un uomo onesto. Se qui intorno c'è aria buona per te, di quello che ho visto e sentito, ti ho dato solo un rampante di idee, ma potrei dirti qualcosa di molto più orribile, minacciosa. Va via, ti prego, va via! Fatti vivo! Va via, fatti vivo! Ecco fatto! Un padre che le beve tutte, un fratello di nobile animo e così alieno da far male agli altri, che neppure sospetta che altri possano farne. Non credo mi sarà difficile mettere nel sacco tanto ottusa buona fede. Le idee chiare io ce l'ho, le terre saranno mie, se non per diritto di nascita, per i diritti della fantasia. Per me è sempre giusto ciò che mi conviene. Ecco mutato il mio aspetto. Ora basterà mascherare un poco il mio linguaggio con qualche accento preso a prestito e non mancherò il mio scopo. Vecchio Kent, se riuscirai a farti assumere in servizio proprio ora che ti sanno bandito, il tuo amato sovrano potrà ancora contare su di te. Parole,
lavoro. Viva Buffone! Lo voglio! E là tu, cosa sei? Un uomo, signore. Il tuo mestiere? Il mio mestiere è di non essere da meno di ciò che sembro. Servire lealmente chi mi dà fiducia, amare chi è onesto, conversare con chi è saggio e parla poco, temere i giudizi, fare a botte quando non ho altra scelta e mangiare carne anche il venerdì. Ma tu chi sei? Un uomo di buon cuore, povero, come il re. Oh, se sei un povero suddito come il re, un povero re, sei veramente povero. Cosa vuoi? Servire. Chi? Voi. Sai chi sono? Ah no, signore, ma c'è qualcosa in voi per cui volentieri vi chiamerei padrone. E cos'è questo qualcosa? La vostra autorità. Cosa sai fare? So serbare un onesto segreto, so cavalcare e andare a piedi, rovinare una buffa storia raccontando alla mare, riferire però bene un messaggio, insomma, quello che tutti sanno fare lo so fare anch'io, ma la mia dote migliore è l'ordine. La tua età? Non così giovane da innamorarmi di una donna soltanto sentendola cantare, non così vecchio da innamorarmi della prima che passa. Ho 48 anni sul corpo. Vieni con me, ti prendo al mio servizio. E se dopo pranzo mi piacerai ancora, non ti licenzierò. Il mio buffone lo voglio. E tu, curvante, dov'è mia figlia? Col vostro permesso. Cosa ha detto quel figlio Luccale? Riportatemi qua quella canaglia subito! Ma dormono tutti qua! Cosa ha detto quell'animale? Mi ha detto che vostra figlia non si sente bene. E perché non si ferma quel verme quando lo chiamo io? Signore, mi ha risposto nudo e crudo che non ne aveva voglia. Non ne aveva voglia? Signore, non so quale sia la ragione, ma a mio avviso vostra altezza qui non è più trattata con lo ossequioso affetto cui era abituata. Dai Servi allo stesso Duca di Scozia e perfino a vostra figlia. Tutti mi sembrano molto meno premurosi. Così ti sembrano, eh? Mio signore, se mi sono ingannato, vi supplico di perdonarmi. Ma mancherei al mio dovere se non denunciassi quel che mi pare un torto fatto a vostra maestà. Tu non fai che confermare una mia impressione. Anch'io ho notato alcune piccole manchevolezze, ma le ho attribuite piuttosto al mio carattere, che si infiamma facilmente, che a una deliberata volontà di offendermi. Adesso però di tutto questo voglio andare sino in fondo. Dov'è il mio buffone? Sono due giorni che non lo vedo. Da quando se n'è andata in Francia, la giovane signora, mio sire, sta di là e si consuma. Lo so, me ne sono accorto anch'io. Dov'è mia figlia? Le voglio parlare. Tu, che mangi il mio buffone là. Signore, venite un po' qua, signore. Chi sono io, signore? Il padre della mia signora, signore. Il padre della mia signora, signore. Signor figlio di puttana! Lecca piedi! Canaglia! Col vostro permesso non sono niente di tutto questo, signore. Ah, rispondi anche! Furfante! Non intendo più essere picchiato, signore! Ah no? E neanche sgambettato? Come un cattivo giocatore di calcio? Così? Ah! E adesso alzati e fila! Signore! Ma che figlio io sto al mondo! Via! Bravo, bravo! Basto matto maledetto! Dove è andato a cattarsi? Ehi tu, matto! Dove sei? Ehi là! Matto! Bravo, bravo! Ecco qui un anticipo sulla tua paga! Basto matto maledetto! C'è o non c'è? Ah, sei qua! E questo qua, nonnetto, lo lasci scritturare anche a me? Il mio berretto a te! No, eccellenza illustrissima! Il mio berretto ti do perché sta meglio a te che a me! E perché? Perché? Perché stai dalla parte di un re che non è re? A questo mondo fai con gioco e vento che tira o sei preso di mira e poi ci resti poco? E quindi almeno per un po' il mio berretto do! Ma pensa un po', quest'uomo, una figlia esiliole, altre due di favori col mo, eppure proprio la figlia esiliata è stata quella più beneficata. Nonno mio, le avessi io due figlie perfette e due berrette. Perché, dolce matto, perché? Perché? Perché facendo come te, dando le figlie tutto quello che c'è, almeno due berrette resterebbero a me. Toh, eccoti la mia, l'altra piedi dell'elemosina alle tue figlie. Guarda che ti frusto, sai? La verità è un cane che si scaccia di casa frustato. Mentre certe cagne, signore,
possono stare accanto al fuoco e puzzare? Questo è veleno per me. E adesso non mi torni, insegni un discorso! Insegnami un discorso. Mai far vedere tutto quello che hai, mai raccontare tutto quello che sai, mai prestare tutto quello che hai. Più a cavallo che avvieni sempre vai, prendi poco impara sai, quello che hai non lo puntare, vieni a puntare, lasciali stare, allora con un poco di fortuna avrai il sole di giorno e di notte la luna. Questo non vuol dire niente. Niente, come i discorsi di un avvocato d'ufficio e nessuno paga. E neanche tu mi pagherai per questo discorso. E a te non metto, il niente non serve proprio a niente? No, niente da niente. È proprio questo che il suo regno vale, un bel niente. Diglielo tu, se glielo dice un matto, non ci crede. Matto amaro. Onorino, onorino, lo sai che differenza c'è fra un matto al piede e un matto al miele? No, dimmelo tu. Chi ti ha messo in testa a te di dar via terre finché non ne hai più? Mettilo qui vicino a me. Non sai chi è stato? Allora vienci tu. Dove il piede, dove il miele, fra due matti si vedrà. L'uno in veste di buffone, l'altro in veste di maestà. Mi dai del matto adesso? Sì, gli altri titoli li hai dati tutti via. Con questo ci sei nato. Questo matto del tutto non è. No! Matto del tutto no! I ricchi non mi danno la licenza. Se avessi il monopolio della pazzia vorrebbero la percentuale anche per loro. E idem le signore, mai la pazzia potrebbero lasciarla ad uno solo. Zio, dammi un uovo e ti do due corone. Due corone mi dai per un uovo? Sì, guarda, è facile, ecco qua. Un uovo, lo rompo, così. Ecco, due corone, una e due. Quando tu hai diviso in due la tua corona e l'hai data via, un pezzo di qua, un pezzo di là, hai fatto come quello che tenne l'acqua sporca e buttò via il bambino. Non dirmi che avevi sale in zucca sotto la corona quando l'hai regalata. No, zio, posso dir tutto perché il matto sono io. Tocca agli altri la frusta, questa mia parte è giusta. Per i matti che ha nato disgraziata, questi saggi si son tutti imbambonati, dei cervelli loro han fatto una fritta. Come le scimmie ci scimmieggiano pochi. Da quando l'hai imparata questa canzone? Dal giorno in cui hai chiesto alle tue figlie di diventare le tue madri. Da quando gli hai dato in mano il bastone con le braghe calate fin giù? E loro piangevano d'allegria ed io cantavo di malinconia. Il mio buon re, un regno al vento, con le sue mani l'ha buttato via. Con le sue mani l'ha buttato via. Ed ora è solo re della pazzia. Nonno, trovami un maestro che mi insegni a mentire. Come mi piacerebbe impararlo bene? Impara a mentire, ti farò frustare. Ma siete della stessa razza, tu e le tue figlie? Loro mi vogliono frustare se dico la verità, tu mi frusti se dico le bugie, senza contare le frustate che mi prendo quando non dico niente. Uffo. Meglio essere qualsiasi cosa piuttosto che un matto e un buffone. Eppure, nonno, eppure, non vorrei essere te. Tu mi sei fatto pareggiare come dal barbiere il cervello. Da una parte e dall'altra. E in mezzo non c'è restato niente. Ah, ecco che arriva uno dei tuoi barbieri. E allora, figlia, perché te la faccio scura? Che buon compagno eri quando non ti contava niente né del chiaro né dello scuro. Ho capito, non parlo più.
Chi non ha il servo un tozzo di pane? Arriva l'inverno, arriva la fame. È una buccia di pisello sgranato quello lì. Signore! Amen. Devo dirvi che non soltanto il vostro buffone che tutto si permette, ma anche altri del vostro seguito insolente diventano ogni giorno più insopportabili. Chi grida, chi protesta, e si abbandona lì di furibondi. Avendomi già più volte informato di tutto ciò, mi pareva di aver trovato un rimedio sicuro a questo stato di cose. Ma da come continuate a comportarvi, comincio a temere che voi proteggiate questa indecente condotta, che la incoraggiate, anzi, approvandola. Se così fosse, non vedo come la vostra condotta possa sfuggire a questo biasimo. E le misure che nel comune interesse saremmo costretti a prendere potrebbero tradursi in un'offesa anche per voi. Certo, ciò suonerebbe in sé per sé a nostra vergogna se non fosse un'ovvia misura di cautela. E solo la vostra condotta rende necessaria. Fiore di fieno, metti la serpe in seno di tua mano e ti ringrazierà col suo veleno. Si è spenta la candela, buonanotte. Tu sei mia figlia? Tralasciate queste scene, vi rendete ridicolo alla gente. L'asino non sa quando è il carro che tira o il cavallo che va. Qualcuno mi riconosce ancora? Sono io, Lia? Lia cammina così, parla così. Sono questi i suoi occhi o i miei nel suo cervello? I sensi mi sono caduti in letargo uno a uno? Sono sveglio io? No, non è vero. C'è qualcuno qui che mi sa dire chi sono io? L'ombra di lì. È questo che vorrei sapere. Perché autorità, ricordi, ragione potrebbero ingannarmi, farmi credere che sono ancora lì, che ho ancora due figlie, il vostro nome, bella signora. Un'altra commedia, signore, tutto nello stile delle vostre recenti stramberie. Vi prego di prendere le mie parole per il giusto verso. Siete vecchio, dovreste veramente essere anche saggio. Avete voluto 100 cavalieri e sono tutti così smodati, indisciplinati e villani che hanno trasformato questa corte in una specie di cortile sempre pieno di chiasso e di liti, con tanti capricci e tanti vizi, assomiglia di più a una taverna o a un bordello che non a un nobile palazzo, una vergogna che esige provvedimenti immediati. Lasciate dunque che vi si chieda per favore ciò che comunque sarei costretta ad imporvi. Ridimensionate il vostro seguito e quelli che rimarranno con voi, che sono persone adatte alla vostra età e sappiano qual è il loro posto e qual è il vostro. Per tutte le potenze del demonio, sellati Giovanni, chiamate i miei uomini. Bastarda, degenerata, non ti darò più fastidio, mi resta un'altra figlia. Pensate piuttosto a non picchiare la mia gente e le vostre canaglie, smettono di trattare da servi chi era più di loro. Vai a chi si pente troppo tardi. Ma siete qua, signore, sono ordini vostri questi, dite, dite qualcosa. Preparate subito i cavalli. Ingratitudine, tu demonio dal cuore di marmo, più orrendo d'un mostro marino quando assumi le sembianze d'un figlio. Calmatevi, signore. Ingorda la pace, tu menti. Il mio seguito si compone di giovani scelti, fedeli al dovere, rispettosi fino all'estremo del loro nome onorato. Infinitesima colpa di Cordelia che tanto orrenda mi sei apparsa. È come uno strumento di tortura, scardinato ogni mia fibra dal suo naturale equilibrio. Hai dissanguato il mio cuore d'ogni goccia di bene, l'hai riempito di fiere. Percuoti questa porta che si è aperta per lasciare fuggire il giusto senno ed entrare la follia. Io, signore, io non ne ho colpa, ignoro persino la causa del vostro sdegno. Può darsi. Ascolta, natura. Cara Dea, ascolta, se mai ti sei proposta di rendere madre costei, sospendi il tuo disegno. Versa l'ingrembo la sterilità, dissecca in lei gli intimi strumenti della vita e che mai il suo corpo sprecato le conceda la gloria d'un figlio. Se mai riuscirà a concepire, dalle un figlio di sottile veleno che vive il suo tormento maligno e snaturato, che le incita la fronte di rughe precoci, che le scavi canali di lacrime lungo le gote e che le dolci premure materne ricambi con risate di scherzo. Così anche lei sentirà quanto un figlio ingrato sia più amaro del morso di un serpente. Via, via, via. Ma insomma, in nome degli dèi, cos'è successo? Non preoccuparti di saperne di più, lascia che si sfoghi da quel vecchio collerico che... Cosa? 50 dei miei uomini via? Così
All'improvviso, entro 15 giorni, tutti via! Ma che succede ancora, signore? Adesso te lo dico. Per la vita e per la morte. Tu sai qual è la mia vergogna? Che tu abbia ancora il potere di scuotere sino a tal punto questo mio animo d'uomo. Mia vergogna, sono queste lacrime brucianti che per te, indegna, non riesco a trattenere. Con le pie vento ti invadono tutta, che le maledizioni paterne ricoprono d'orribili piaghe ogni tuo minimo senso. E voi, troppo vecchie e credole pupille, provatemi ancora a piangere dal costei, io vi stroperò dalle orbite, via, vi getterò per terra a confondere le vostre lacrime col fango. E se a questo siamo giunti, così sia. Ho un'altra figlia, sì, una figlia, la conosco bene, gentile, dolce, premurosa. Lei, quando saprà quel che tu hai fatto, con le unghie ti lagnerà quel tuo volto di lupa e vedrai allora se non saprò riprendere quelle forze che tu credi io abbia perduto per sé. Hai sentito? Neppure il grande amore che ti porto, Goner, può convincermi a essere ingiusto. Basta così! E allora, Oswald, tu! Che furfante, che matto, via! Col tuo padrone! Mandolir, Mandolir, prendi il matto con te! Era una buona idea, quella dei 100 cavalieri. È una bella politica di prudenza lasciarglieli, armati di tutto punto. Così che ad ogni sogno, sussurro o fantasia, egli possa far valere i suoi senili capricci con la loro forza e avere la nostra vita in suo potere. Oswald! Forse esageri quei tuoi timori. Sempre meglio che esagerare in fiducia. Lascia dunque che io soffochi i miei timori, anziché esserne soffocata. Conosco bene mio padre. Tutto quello che ha gridato l'ho fatto scrivere a mia sorella. Voglio vedere se Regan sopporterà i suoi 100 cavalieri, dopo che io le avrò dimostrato l'insensatezza. Oso. Hai preparato la lettera per mia sorella? Sì, signora. Prendi una scotta e subito in sella. Spiega i miei timori e aggiungi pure di tuo quanto valga ribadirne l'urgenza. Va subito e torna il più presto. No. No, mio signore. Io non biasimo. Tua arrendevolezza, tutta latte e miele. Se permetti, si critica assai più per mancanza di prudenza di quanto non ti si nota per la tua pericolosa bontà. Se i tuoi occhi vedono davvero così lontano, io non so dire. Ma spesso smarrisce la buona strada. Chi troppo ne cerca una migliore. Non è detto. D'accordo, si vedrà. Tu, va avanti prima di me con questa lettera. A mia figlia direi soltanto quello che lei ti chiederà. Via, corri, con le ali ai piedi. Non dormirò, mia signora, finché non l'avrò consegnata. È vero o non è vero? Se il cervello l'avessimo nei piedi gli verrebbero i geloni, non credi? Sì, può darsi. Ah, che bello, il cervello non ce l'hai. Nei piedi, quindi i geloni non ti verranno mai. Possiamo far festa sperando che il cervello sia in testa. Ma sai per caso perché in mezzo alla faccia abbiamo il naso? Ma come? Così si ha un occhio di qua e uno di là. Se qualcosa c'è di marcio non lo sente la narice, è l'occhio che te lo dice.
Bisogna saper guardare, però. Sono stato ingiusto con lei. Lo sai come la stridava in buccia? Non lo so. Neanche io. Ben compenso so perché l'ha rubata la casa. Perché? Per abitarci. Cosa credevi che fosse? Per darla alle sue figlie e poi restare lì nuda con le corna al vento? Devo cercare di vincervi. Devo io, un padre così amoroso. Ma devo. Sono pronti i cavalli? Se ne stanno occupando i tuoi somari. Lo sapete o non lo sapete perché le sette stelle sono sette, non più di sette? Però sono... Risposta esatta. Se vai avanti così puoi diventare un matto perfetto. Mi riprenderò tutto con la forza. Tutto. Mostruoso ingratitudine. Nonno, se fossi il mio matto ti farei frustare. Perché sei diventato vecchio prima del tempo. Cosa vuoi dire? Voglio dire che... Siete vecchio. No. Dovreste veramente essere anche santo. No, matto, no. Dai pietosi, lasciatemi almeno la ragione. Non voglio diventare pazzo! Sono pronti i cavalli? Pronti, signore. Vieni su. Sono stato informato che il duca di Cornovaglia e la duchessa Regan saranno qui stanotte. Ottimo. È un filo che si inserisce quasi per forza nella mia trama. Intanto il mio caro padre è disposto sentinelle per prendere il mio caro fratello. Ora c'è qualcosa di molto delicato che devo fare. Rapidità e fortuna all'opera! Fratello! Fratello, una parola! Fratello, fuggi, subito fuggi! No. Hanno fatto la spia! Sanno dove sei nascosto! Ora il vantaggio della notte approfittale! Qui sta arrivando proprio ora in gran fretta il duca di Cornovaglia! E lei non siamo lui! Hai detto nulla contro il duca? O dei suoi disegni contro il duca di Scozia? C'è aria di guerra in giro, cerca di ricordare! Attento, arriva nostro padre! Ora dobbiamo fingere un duello! E allora, in guardia! Ma tenta di difenderti! Arrenditi! Presento che mi appendere! Luce! Luce! Butta la spada! Le torce! Cucciva! Le torce! Un ultimo tocco. Un po' di sangue migliorerà l'effetto del mio sforzo. Ho visto ubriachi ferirsi molto di più per scherzo. Padre! Fermati! Padre! Con la spada sguainata mormorava maligni incantesimi e invocava la luna come suo complice. Dove, ora, dove? Guarda, padre, io sanguino. Dov'è quell'infame? Dove? È fuggito da quella parte proprio quando non poteva più. Via, presto, inseguitelo, prendetelo. Non poteva più. Non poteva più cosa? Convincermi ad assassinare vostra grazia. E io dirgli che gli dai vendicatori scagliano tutti i loro fulmini contro i parricidi, a spiegargli molteplici e saldi vincoli che legano il figlio al padre. Niente. Alla fine, vedendo con quanto disprezzo mi opponevo al suo disumano proposito, con una mossa feroce mi prende alla sprovvista e mette a segno un colpo con la spada che teneva pronta e mi ferisce al braccio. Ma non appena vide infuriarsi la parte più nobile del mio animo, forte del mio diritto, pronto a combattere, ci spaventò tutto un tratto. E fuggi via! Fugga!
Fugga pure lontano dove vuole! In questa terra non rimarrà nascosto! Sarà trovato e ucciso! Il nobile duca, mio signore, verrà qui stanotte! Con la sua autorità proclamerò! Chi trova e porta il supplizio al vile assassino avrà i nostri ringraziamenti! Chi lo nasconde, morte! E in quanto alle mie terre, tu figlio naturale e leale, sarai tu il mio erede! Grazie, mio signore! Mio nobile amico, sono appena qui giunto e già ho udito assurde notizie. Se è vero, ogni forma di vendetta che possa perseguitare l'offensore sarà troppo debole. Come state, signore? Signora, signora, il mio povero vecchio cuore è infranto, infranto. Ma davvero il figlioccio di mio padre ha tentò la vostra vita? Proprio lui che mio padre tenne a battesimo il vostro Edgar! Signora, la vergogna vorrebbe nasconderlo. Ma ora che ci penso, non era un tempo compagno dei turbolenti cavalieri al seguito di mio padre? Non lo so, signora, non lo so. È troppo dura per me, troppo dura. Sì, mia signora, faceva parte di quella brutta compagnia. E allora, nessuna meraviglia che fosse malintenzionato. Sono loro che l'hanno spinta a uccidere il suo vecchio per sperperare le sue ingenti rendite. Proprio stasera ho ricevuto su di loro precise informazioni da mia sorella, con tali avvertimenti che nel caso venissero a soggiornare a casa mia non mi farei trovare. Ed io neppure. Stai tranquilla, Regan. Mi si dice che hai mostrato verso tuo padre una cura figliare. Soltanto mio dovere. Rivelò le sue trame e fu ferito, vedete, nel tentativo disperato di fermare. E lo stanno inseguendo? Sì, mio signore. Sì. Se verrà preso mai più, dovremo temere le sue malefatte. La tua volontà si è pari alla mia potenza. Quanto a te, Edmund, per virtù ed ubbidienza, che in questi tempi tanto ti raccomandano, sarai dei nostri. Ci occorrono simili nature di assoluta lealtà. All'istante, ti assumiamo al nostro servizio. Vi servirò, signore, sinceramente, in qualunque occasione. A suo nome, ringrazio vostra grazia. Voi certo ancora non sapete perché siamo venuti. A quest'ora, per la nera cruna della notte, motivi, nobile Gloucester, di equilibrio, che ci inducono a chiedere il vostro consiglio. Nostro padre ci ha scritto, e ci ha scritto nostra sorella di controversie, alle quali sarebbe opportuno dare una risposta da parte nostra. Allora, nostro vecchio e buon amico, conforta il tuo cuore e concedi il tuo necessario consiglio. Ai vostri ordini, signora, chi siete i benvenuti veramente. Andiamo. Nessuna intenzione di spostarsi. E no! Nessuno! Ci sono io!
nobile, mio signore! Ah, questa vergogna cos'è? Un tuo passatempo? No, signore, non è un passatempo! Che belle giarrettiere t'hanno messo! I cavalli si legano per la testa, i canigliosi per il collo, le scimmie per la vita e gli uomini per le gambe. Quando poi un uomo di gamba troppo in gamba finisce per portare le calze di legno, crac crac crac. Ah. Io ho ignorato tal punto il porango. Da ridotti così. Tutti e due sono stati vostra figlia e vostro genero. No. Sì. Ho detto no. E io dico sì. Non possono. E invece hanno potuto. Non l'avrebbero osato mai. Eppure l'hanno fatto. Giove, giuro di no. Per tuo onore, giuro di sì. Non è possibile che l'abbiano pensato, voluto farti proposito un simile oltraggio per me. È peggio di un delitto. Dimmi subito, in fretta, con ordine, come hai potuto meritare. Ho altri intorno a te, al mio inviato, questi ceppi in te. Mio buon signore, appena giunto in questa casa, ho consegnato ai duchi la lettera di vostra altezza e inginocchiatomi come mio dovere. Neppure mi ero rialzato che è sopraggiunto un corriere traferato e fumante, tutto un bagno di sudore, forge ansimando. I saluti della sua signora Gonery, e senza curarsi della mia presenza, consegna una lettera. Questi la reggono, subito chiamano la corte raccolta, balzano a cavallo, mi ordinano di seguirli e aspettare che si degnino di darmi una risposta. E qui, trovato quell'altro messaggero, quell'Oswald, che col suo arrivo aveva avvelenato il mio, ti ho ascoltato più l'onore che la prudenza, lasciando a parole, metta mano alla spada. Quel vigliacco tanto strillò che tutti accorsero. E così guarda vostra figlia e a suo marito che io meritassi la vergogna di cui soffro. Padri straccioni, figli birboni, padri ubertosi, figli affettuosi. La fortuna puttana accorta mai al povero apre la porta. Come cresce, balzo il mio cuore, questo cancro. Giù, spasimo uterino, che tenti di salire. Più in giù è il tuo posto, più giù. Dov'è mia figlia? Dentro, signore, con Luca. Non seguirmi, sta qui. Siete sicuro di non aver commesso colpa più grave di quella che avete raccontato? No. Come mai è così ridotto il seguito del re? È per questa domanda che ti hanno messo in ceppi, te lo sei meritato. E perché? Ma non l'hai capito ancora? Ti manderemo a scuola da una formica! Ad imparare che d'inverno non si lavora. Chiunque segue il proprio naso si fa guidare dagli occhi, ad eccezione dei ciechi. E non c'è naso su mille che non senta la puzza di chi puzza. Se un carretto rotola giù da una discesa, lascialo andare, se no finisci per romperti l'osso del collo! Ma se vedi un carretto che va in salita, fatti tirare e arrivi su senza fatica! Questo è il mio consiglio. Chi ti serve per profitto e pro forma ti fa festa, al primo tuono fa panotto e ti lascia nella tempesta! Ma io sono matto e so aspettare, e lascio che sia il furbo a disertare. Non è matto il furfante che se ne va, ma non è furfante il matto che sta qua. Questa è nuova, matto, dove l'hai imparata? Non certo nei ceppi, matto anche tu. Si rifiutano di parlare con me, non si sentono bene, sono stanchi, hanno viaggiato tutta la notte, ridico le scuse di una ribellione che nasconde il viso. Voglio una risposta migliore, aspetto. Mio buon signore, conoscete l'impetuoso carattere del duca? È come sia irremovibile quando ha deciso una cosa. Vendetta, peste, morte, terremoto! L'impetuoso carattere del duca, ma Gloucester, cosa dici? Io voglio parlare col duca di Cornovaglia e con sua moglie. Ma proprio di questo li ho informati, signore. Informati? Capisci quel che dico, vassallo? Sì. Il re desidera parlare col Cornovaglia. L'amato padre desidera parlare con sua figlia e ordina d'obbedire. Sono informati di questo per il sangue delle mie vene. L'impetuoso carattere del duca. Di allora il troppo impetuoso duca. No, non ancora. Forse davvero non si sente bene.
Noi tutti siamo un'altra persona quando la natura, oppressa dal male, costringe lo spirito a soffrire con il corpo. Voglio essere più cauto. In un impeto dire potrei aver preso la negligenza di un ammalato per la precisa intenzione di un uomo in perfetta salute. Ma no, non è così! Maledizione a me, alla mia corona! E questo qui, allora? Ecco che negarsi del duca di Savoia è soltanto una scusa. Voglio che si liberi il mio servo. Andate a dire a mia figlia il Cornovaglio che voglio parlare con loro subito, immediatamente. Altrimenti, alle porte delle loro stanze, mi metterò io stesso a battere il tamburo finché l'impossibile sonno non cede il suo posto alla morte! Vado, vado, nella speranza che tutto si accomodi. Vai te, il mio cuore impaziente. Calma ora, calma. Fai bene a sgridarlo quel tuo cuore, nonnino. Come faceva quella cuoca con le anguille che le buttava vive nella farina e poi con un bastone le picchiava sulla testa dicendo giù, birbantelle, giù, toc, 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 toc. Salute a vostra grazia. Buongiorno a tutte e due. Sono lieta di vedere vostra altezza. Oso sperato, lei ha ragione. Se in vedermi ti dispiacesse, dovrei ripudiare la tomba di tua madre quale sepolcro di un'adultera. Ti hanno liberato. Di questo ne parleremo più tardi. Dunque, io mi metteremo. Sappi che tua sorella non è più niente per lei. Qui, come la montagna, ti è incatenato alla sua feroce ingratitudine. Fatico persino a parlartene. Tu non puoi credere con quale animo perverso. Ah, Regan. Io credo che non sia tanto mia sorella mancare ai suoi doveri, quanto voi piuttosto a giudicarla male. Sarebbe a dire? Vai. Non posso pensare che mia sorella abbia minimamente mancato ai suoi impegni. E se per caso, signore, si fosse limitata a dire basta alle gazzarre dei vostri cavalieri, l'avrebbe fatto con tal fondamento, a tal giusto fine, che nessuno certo potrebbe biasimarla per questo. Ma le mie maledizioni sono cadute su di lei! Signore, voi siete vecchia. La natura è giunta con voi quasi al limite estremo delle sue facoltà. Dovreste pertanto avere il buon senso di lasciarvi guidare da chi è in grado di farlo. Dunque, per piacere, tornate da mia sorella. Ditele che vi siete comportato male. Chiedetele perdono, perché no, perché no. Ti faccio vedere subito com'è intonata la scena. Cara figlia, lo confesso, sì, è vero, io sono un povero vecchio, inutile e ingombrante. In ginocchio ti chiedo l'elemosina di un tozzo di pane, un cantuccio per dormire, un abito smesso di tuo marito. Gestire. Padre mio, basta con questa irritante commedia. Tornate da mia sorella. Oh, non mai, capisci mai? Mi ha privato di metà del mio seguito. Mi ha guardato con occhi di ghiaccio. Le sue parole, come lingua di vipera, mi hanno colpito al cuore. Che tutte le vendette del cielo ricadono su quell'ingrata. E voi, miasmi contagiosi, aggredite le sue giovani ossa sino a storpiarle. Voi folli! Basta, signore, basta! Voi, polveri e terre, accecate con le vostre fiamme per gli occhi maligni, corrompete la sua bellezza, voi, nebbie putride che il sole possa intestarla dalle paludi, e umiliatela! Sono le stesse cose che augurereste a me qualora me ne cogliesse il capriccio. No, le mie maledizioni non sono per te. Tu hai un carattere dolce che mai ti porterà all'ingratitudine, alla durezza. Gli occhi di tua sorella sono crudeli, i tuoi danno consolazione. Non bruciano. Tu non saresti capace di rinfacciarmi la vita che conduco, di cancellare metà del mio seguito e di rispondermi male. Non saresti capace di lesinarmi quel poco che costo e chiudermi la porta di casa in faccia. Tu sai quali sono gli obblighi naturali, i doveri di figlia, le norme della buona educazione, i debiti della riconoscenza. Tu non hai dimenticato che io t'ho fatto dono di metà
del mio regno. Non divaghiamo. Ti ha messo in cerchio il mio uomo! Reven, oso sperare che tu non ne abbia mai saputo niente. Ma sei qui, non alzare i tuoi occhi sul mio viso. Sei pietoso, se davvero voi amate la vecchiaia, se anche voi siete vecchi, anche voi, aiutatemi, prego. Reven, le porgi la mano. Perché non dovrebbe, signore? Quale reato ho commesso? Quello forse che la mancanza di buon senso e l'incoscienza senile definiscono reato? Bene, mi ero buste bene. Resisterete ancora? Perché è in ceppi il mio uomo? Perché ce l'ho fatta mettere io? Ma le sue belle imprese avrebbero meritato ancora meno riguardo. Tu sei stato tu? Padre mio, basta! Siete debole vecchio, non fingete di non esserlo. Dunque, per piacere, tornate a vivere con mia sorella fino alla fine del mese, con metà del vostro seguito. E poi verrete da noi. In questi giorni siamo fuori casa, come vedete, ed è tutto sprovvisti di quanto occorre per ospitarvi come si deve. No, tornare da lei, no, come te dei miei uomini, via, vai! Rinuncio piuttosto ad avere una casa, compagno, ai lupi, alle civette, sfida in morsa rabbiosa della fame. Ma tornare da lei, no! Dal generoso re di Francia, piuttosto, che senza doti si è preso la via più piccola. Piuttosto inginocchiarmi ai piedi del suo trono e come un vecchio scudiero chiedere in elemosina una pensione per reggere sino alla fine una misera vita, ma tornare da lei? No! Ti prego, figlia, non farmi impazzire! Non darò più fastidio. Oddio, bambina mia. Non ci incontreremo mai più. Non ci vedremo. Mai più. Eppure tu sei carne mia, sei il mio sangue, sei figlia mia. O forse no. Forse sei una malattia che c'è nella mia carne e che devo riconoscere mia. Una cosa marcia che cresce, una piaga, un grumo infetto che corrompe il mio sangue. Basta, basta. Non dirò niente di più. La vergogna verrà quando vorrà, e sarò io a chiamarla. Non invocherò più gli dèi, né parlerò di te al sommo Giove, giudice supremo. Pentiti quando vuoi, correggiti con tuo comodo. Io posso aspettare. Io starò qui, con Reagan, io e i miei 100 cavalieri! Non esattamente, signore. Non vi aspettavamo e non siamo preparati a ricevervi degnamente. Meglio dunque dare ascolto a mia sorella. Ma 50 cavalieri non vi bastano. Ma che cosa ve ne fate di 100? Anzi, direi di più, che cosa ve ne fate di 50, visto la spesa e i pericoli che comportano? Ma come pretendere che in una stessa casa tanta gente di due diversi padroni
Vada d'accordo, ma è difficile, quasi impossibile. Perché non potrebbero badare a voi i miei servitori e quelli di mia sorella? Perché no, signore. Ecco allora che se vi mancassero di riguardo, potremmo intervenire a richiamarli. Se proprio vorrete venire da me, visto che purtroppo è possibile, vi prego di portarne al massimo 25. A più che tanti non darò alloggio né credito. Ma io? Vi ho dato tutto. Ed era ora. Ho fatto di voi le mie custodi, le mie eredi universali. Vi sono tenuto soltanto un seguito. I 100 cavalieri. E adesso dovrei venire da te con 25? Non più di 25, dici? È così? Che hai detto, Regan? Così ho detto e ripeto, non più di 25. La fortuna di ogni malvagio è che c'è sempre al mondo qualcuno più malvagio di lui. Non essere il peggiore è già un titolo di merito. Vengo con te. 50 è già due volte 25. Il tuo affetto è il doppio del suo. Forse non avete capito, signore. Ripeto. Che bisogno avete di tanti cavalieri, 25 o 10 o 5 che siano, in una casa in cui tutti sono ai vostri ordini? Ma certamente, che bisogno avete anche di un solo cavaliere? Ma non parliamo di bisogno! Anche il più miserabile degli straccioni ha sempre, nella sua ultima miseria, qualcosa di più. Concede la natura umana lo stretto necessario per esistere, e la vita dell'uomo vale quella di una bestia. Tu sei una gran signora? Lo sfarzo delle tue vesti serve solo a tenerti calma. Lo sfarzo non ripara dal freddo. La natura non ne ha bisogno. Ma se proprio di bisogno parliamo, dammi la pazienza, oh cielo, perché di pazienza che io ho davvero bisogno. Voi chi mi vedete, lei, povero vecchio, carico d'anni e di dolori, doppiamente disgraziato. Se siete stati voi ad aizzare il cuore di queste donne contro il padre loro, non avvilitemi al punto da farmelo sopportare in silenzio. Fatemi la grazia di un giusto furore e non rimpiastricciate con queste lacrime da donnicciola le mie guance di uomo. No! Mostri dei generi, io mi vendicherò di voi due in modo tale che tutto il mondo, io farò cose tali, cose che ancora non sono, ma cose che l'universo intero ne avrà orrore. E adesso voi credete che io mi metto a piangere? No, non piangerò. Mille ragioni avrei di piangere, ma in 100.000 pezzi può scoppiarmi il cuore. Non piangerò. No. No, matto mio, sto diventando matto. Direi di rientrare. Sta scoppiando un temporale. La casa è piccola. E il vecchio e per i suoi uomini non c'è proprio posto. Colpa sua. Ha fatto la sciocchezza di non starsene tranquillo dove era e ora che se ne rende conto. Lui solo lo ospiterei volentieri. Ma del suo seguito nessuno. E così farò anch'io. Dov'è il signore di Gloucester? Avrà accompagnato il vecchio. Eccolo qua. Il re è su tutte le furie! Dove è andato? Ha chiesto i cavalli! Ma dove voglio andare? Non lo so! Meglio lasciarlo fare! Ci penserà lui!
un tartaregolo! Ma signori miei, la notte si avanza, il vento soffia, lampiche rabbiose, per miglia e miglia intorno non vi sono che tango e rami e spugni. Per i vecchi testardi non c'è miglior scuola dei guai che si tirano addosso! Fate chiudere le porte! Con questo seguito di disperati è meglio non fidarsi troppo! Poco ci impiegherebbero di sticarla qualche colpo di testa! Sì, chiudete le porte! Si prepara una notte d'inferno! La bufera è già qui! Entriamo! Soffiate, momenti, rompetemi le note, infuriate, soffiate uragani, cateratte del cielo, spalancatemi a sommergere i campanili della terra e a rammeggiare i galli di ferro sulle cime. Voi, lampi di zolfa, che preannunciate alla quercia, il fulmine che schianta, attenitevi su questa testa bianca e tu scuotemi cosa tuono spiana l'ottusa rotondità della terra spersa gli stampi della natura creatrice disperdi in un sol colpo per sempre tutti i germi di quest'ignorata natura umana. Nonno, invece di stare qui a inzupparci di pioggia, andiamo a farci perdonare da almeno una delle tue figlie. Questa è una notte che non guarda in faccia né i savi né i matti. Va a fondo, alle viscere, sputa tutto il fuoco, vomita tutta l'acqua che hai in corpo, tempesta, pioggia, vento, tuoni, fulmini. Nessuno, figlio mio, io non mi accuso di ingratitudine, forze della natura, non vi ho regalato nessun regno, non vi ho chiamato, figli miei, non mi donete niente, e quindi giù, date sfogo alla vostra furia, eccomi qua, vostro schiavo, scacciato da tutti. No, voi siete i servili alleati di due figlie malvagie e io vi rinfaccio la bella che dall'alto cielo avete scatenato su questa povera testa bianca di vecchiaia. Questa è l'infamia, questa! Ma no, fate come volete, sarò un esempio di pazienza. In silenzio. Ma ecco, messire! La furia del cielo spaventa persino le fiere vagabonde nel buio. E voi restate qui? Come può l'umana natura sopportare tanta angoscia e tormento? È fatto apposta questo orrendo ribollire del cielo sopra di noi. L'hanno scatenato gli dei possenti per stanare dal buio i loro nemici. Tu, scellerato trema, tu che rinchiudi il segreto di tanti delitti sfuggiti alla sferza della giustizia, e tu nasconditi, mano sporca di sangue,
Tu, spergiuro, tu, incestuoso sepolcro imbiancato, tu, scellerato, trema sino a cadere a pezzi, tu, che sotto una maschera onesta hai teso insidie alla vita del tuo prossimo. Voi tutti, delitti, impenetrati e nascosti, squarciate i veri che vi hanno custodito sinora e implorate pietà dal giudice tremendo e va chiamato alla resa dei conti. Quanto a me, non ho paura. Più male ho subito di quello che ho fatto. Mio buon signore, ascoltatemi per pietà. Poco lungi da qui c'è una capanna che può esservi amica contro la tempesta. Riparatevi là dentro, mentre io tornerò da quella gente più dura della pietra con cui è costruita la loro casa e tenterò ancora di smuovere la loro impietosa avarizia. I miei sensi cominciano a offuscarsi. Dove sei, piccolo mio? Come stai? Hai freddo? Ho freddo anch'io. Povero matto mio, pensa, sei ancora un piccolo pezzo del mio cuore che si preoccupa per te. Quando ero piccino, piccino, al vento e alla pioggia con le tutto il mondo pareva un giochino, mentre cade la pioggia un giochino. Ma quando ero più grande, più grande, al vento e alla pioggia il mondo cambiò. Forte in faccia e poi vita grana. Mentre cade la pioggia come è vero, figliolo, come è vero. Prima d'andarmene voglio farvi una profezia. Quando i preti si vedranno dire bene e fare male, e gli ospiti aggiungeranno acqua al vino e sabbia al sale, se chi ha, so perché ha, forse lo sa, a chi sa insegnerà. Quando i roghi bruceranno chi non pensa come gli altri, mentre i roghi sfuggiranno assassini e ladri scaltri, tutta quanta la nazione sarà in grande confusione. Ma quando non si faranno più ingiustizie in nome della legge, quando non ci saranno più contadini senza soldi, artigiani coi debiti, meriti oltraggiati, giuste attese deluse, quando i banchieri faranno i conti alla luce del sole e i ladri d'ogni genere pagheranno le tasse, allora sarà il momento, e chi vivrà vedrà che coi piedi sulla terra si camminerà. Questa profezia non l'ho mica fatta io, ma il mago Merlino, perché io vivo prima del suo tempo. Oh,
mostruoso comportamento. Appena ho manifestato il desiderio d'avere pietà di lui, subito mi hanno tolto il comando sulla mia casa. Mi hanno ordinato, con la minaccia di perpetua disgrazia, di non parlare più di lui, di non supplicare più per lui, di non aiutarlo in nessun modo. Quale cosa va? Va, non dire più niente. C'è della ruggine fra i due duchi, ma le ingiurie che il re ora sopporta presto saranno vendicate. Mi raccomando, è pericoloso parlarne, ma già una parte dell'esercito francese è sbarcata. Me lo annuncio una lettera segreta che ho rinchiusa nel mio studio. Noi dobbiamo stare col re. Lo cercherò, lo aiuterò ad ogni costo. Tu intanto va dal duca e intrattienilo. Se chiede di me di che sto male, sono andato a letto. Rischio la vita, ma il re, il mio antico padrone, deve essere aiutato. Ma tranquillo! Il duca saprà subito tutto. E anche della lettera saprà. È un buon servizio che gli rendo, sarà mio guadagno quello che mio padre perderà, cioè tutto. I vecchi cadono, i giovani salto. Posso anche proclamare il bando che mi riguarda? Per il felice cavo di un'alba sono sfuggito sinora alla caccia. Nessun porto è libero. Ovunque c'è una guardia che aspetta di catturarmi. Ma finché posso sfuggire, intendo difendermi. E ho deciso di prendere una vile e povera sembianza. Che prenda un uomo simile a una bestia. La mia faccia mi imbratta di sporcizia. Mi annodo tutti i capelli in crappi. Così, quasi, nudo, così, con uno straccio ai sirappi, così, così, affronterò i venti e le persecuzioni del cielo. Mi travestirò da pazzo! Sarò uno dei poveri mendicanti usciti dal manicomio di Bella, uno di quelli che con ruggenti voci si conficcano nelle braccia nude, intoppidi e mortificati, spilli, schegge di legno, chiodi, stecchi di rosmarino. In queste orribili messe in scena vagabondano per infime fattorie, villaggi, ovili, mulini, e ora con maledizioni isteriche, ora con preghiere, strappano qualcosa all'altrui carità. Farò così. Sarò il povero Dornigold. No. Sarò... il povero Tom. Thank you.
la tirannia del tempo in una notte simile all'aperto. È troppo severa perché natura umana possa resistere. Lasciami stare qui. Tu credi che sia troppo sentirsi penetrarvi nelle ossa questa testa furibonda per te così? Ma dove un più grave tormento ha preso piede, questo fastidio quasi non si avverte. Quando l'animo è libero, il corpo si fa più sensibile. La tempesta che nell'anima mia rende i miei sensi indifferenti è l'ingratitudine dei figli. È come se la mia bocca sbranasse questa mano che si avvicina a porgerle il cibo. Oh, mio buon signore, entrate! Entra tu, pensa tu a ripararti! Più tardi entrerò. Va tu, va, povera miseria senza tetto. Vai dentro. Io voglio pregare. Poi dormirò. Voi, miseri, ignudi derelitti, chiunque siate, dovunque siate, voi che patite gli insulti di questa bufera spietata, come possono le vostre teste indifese, i vostri fianchi denutriti, gli stracci, tutti buchi e finestre proteggervi dalla pioggia e dal gelo? Oh, come poco mi sono dato pensiero di questo. Quale cura per ricchi e per potenti provare di persona quel che soffrono i poveri e poi dare loro tutto il superfluo e far sembrare così un po' più giusti gli dèi! Aiuto! Aiuto! Dammi la mano! Che cosa hai visto? Un fantasma, ho visto lì! E grida lì, il fantasma! Chi sei? Cosa fai lì sotto la paglia? Vieni fuori! Aiuto! Aiuto! Il diavolo mi segue! Devo fatto scappare che ti addomine! Torna nel freddo, ce la puoi scaldare, povero Tom! Fatela cantare, povero Tom, che è tormentato dal demonio! A freddo, povero Tom, a freddo! Oh, per caso! Sei uno che ha dato tutto ai suoi figli per ridurti così? Che dopo cosa fa la Tom? Che diavolo maligno ha trascinato per mari, monti, fiumi, laghi, fontani? Con cosa gli nel letto? Dovresti sulle banche delle chiese? Veleno per troppo dentro la minestra e tanto orgoglio nel cuore da farlo montare sul cavallo nero e via al galoppo su ponti larghi un niente dietro la propria ombra e gridare al ladro, al ladro! Fate la carità, povera Tom, che è tormentato dal demonio! Il demonio! Eccolo là! Si allunga un braccio! Lo prendo, è qua! E là! E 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 là! E là! Sono le sue figlie che l'hanno ridotto così. Non potevi tenerti qualcosa? Proprio tutto dovevi dargli? No, tutto no! Qualcosa se l'è tenuto per coprirselo! Se no, a quest'ora avreste tutti la faccia rossa per la vergogna! E allora impara che tutti i flagelli che incombono fatali nell'aria gravida sulle colpe degli uomini s'abbattono insieme sulle tue figliole. Signore, lui non ha figli. Crepa, impostore! Niente può venire in questo stato se non l'ingratitudine dei figli. Non lo sai che è una legge naturale? I padri reietti devono essere puniti senza pietà nel loro corpo, perché con quel corpo hanno fatto la loro rovina, come il pellicano che genera figli ingrati e poi si uccide. Va bene, figlio di Apollo fece una palla di pelle? Ti pellicano! Questa notte di giorno!
ci farà diventare tutti parti dalle gambe. Maledetto Satana! Onore padre e madre! Montiero, parlo d'altra! Ricorda che la persona civile non sputa una bestemmia! Non farti da fare con la posta del prossimo tuo e non fare questa donna! Non ti superbia! Apprendi qua la tua! Dì un po', fratello, cosa facevi una volta? Cosa facevo? Il servo facevo! Superba di anima e di mente, mi arricciavo i capelli, mi davo ordine a semidio, obbedivo le voglie della mia padrona, fornicavo nel buio della sua stanza, mi addormentavo i sogni di lussuria e mi svegliavo per metterli in atto. Ero mica separabile del vino, buon conoscente dei dati, quanta donne ne ho fatte più di un turco, falso di cuore, infito d'orecchio, violento di mano, pigro come un maiale, incorto come un lupo, rabbioso come un cane, veloce come una iena, tu! Stava attento! Non lasciarti incantare dal cricchettare di una scarpetta di donna, né dal fruscio di una gola di seta, non mettere piede nei bordelli, non mettere mano alla botta, non mettere sul fianco al libro dello strozzino! E soprattutto, vada retro! Satana! A vederti lì però tu forse staresti meglio in una tomba che non lì mezzo nudo a strisciare sotto la furia del cielo. L'uomo dunque non è altri che questo? Vediamo un po'. Tu non devi niente a nessuno, né la seta al pacco, né la pelle alle bestie, né la lana alla pecora, né il profumo alla rosa, niente. Mentre noi tre invece siamo già tutti così costruiti. Tu no, tu sei la cosa in sé. L'uomo, se gli togli i suoi trucchi, non è altro che un povero nudo bipede che striscia. E allora via! Via anche noi tutta questa roba presa in prestito! Via! Via tutto! Così! Anche questo! Via! Mio Dio! Ti sembra questa la notte per fare una nuotata? Un pocherello in mezzo al fango della pianura stanotte sembrerebbe il cuore di un vecchio Don Giovanni. Una sola scintilla di vita e il resto del corpo freddo e spento. Oh, guarda, ecco un fuoco che cammina. Ah, ecco il nuovo demonio, a stanotte si chiama, va via demonio, via! San Francesco va lontano, trova la strega, e in aria, in ginocchio sul momento, San Francesco fa giuramento, e tu strega gira all'anno, via, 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 via. Chi sei? Sono... E sua grazia. Sono povero. Lo sai che mangio le rane, i rospi, i girini, le lucciole d'acqua di muro che nell'opera del mio cuore, via, che mi tormenta, mangio l'erba matta a posto della menta, via, mando giù cari morti, topi vivi, vai, via, via, il prendo del suolo muffito, sui rini, via, via, il povero Tom e tutti cari, via, state, povero parrocchio, all'altra, d'inverno d'estate, Tom, sempre in cerchi, Tom, sempre in galera, Tom, che una volta però, tre vestiti completi, portò una camicia di seta e un cavallo sotto la sella, e in fronte una stella. Ma da 7 anni Tom non ha più niente e mangia topi e gusci di serpente. Buono demonio, buono, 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 buono. Vostra grazia, ascoltatemi. Buono. Ma quale compagnia vi siete scelti? Ah, il presidente è un gentiluomo, si chiama Modò e anche Modò. Venite, Modò, venite, vostra Modò, grazia, Modò, benché gli abbiano ingiunto di far sbarrare Modò le mie porte e di lasciarvi in balia di questa tirannica notte, mi sono avventurato a cercarvi per portarvi dove c'è fuoco acceso e cibo pronto. Venite, venite. Un momento, devo parlare ancora un poco con questo grande filosofo. Qual è
la causa dei tuoi? Accettate il suo invito, signore. No, ho detto che prima devo parlare con questo saggio Tebano. Quali sono i vostri studi preferiti? Come vincere il maligno? Come uccidere? E adesso una domanda in segreto. Convincetelo voi, signore, vedete, la sua mente vacilla. E puoi dargli torto? Tu dici che il re diventa matto? Ha ragione, ha ragione. Le sue figlie aspettano soltanto la sua morte. Lo diceva il buon Ken che saremmo arrivati a questo. Anch'io avevo un figlio che ora ho rinnegato. Ha tentato la mia vita poco tempo fa, pochissimo tempo fa. E anche a me a un certo punto il dispiacere aveva quasi sconvolto. La ragione. Vi prego ancora, vostra grazia, andiamo! Oh, sì, signore, scusatemi. Voi, nobile filosofo, volete essere dei nostri? Tu rientra nella tua capanna, tu vai a scaldarti. No, no, viene con noi. Mio buon signore, andiamo. Sì, ma viene anche lui. Voglio parlare ancora un poco col mio filosofo preferito. Vi assumo, signore, come uno dei miei 100 di scorta. Non mi piace però la foggia del vostro vestito. Voi direte che è la moda persiana, ma cercate di cambiarla. Signore, andiamo. Vieni, saggio ateniese, in marcia! Andiamo! Fate, andiamo! Spaventoso pensare che la mia natura debba spalancare così le porte alla lealtà. Ora capisco. Non fu soltanto l'indole malvagia che spinse tuo fratello a cercare la sua morte. O suo padre, con la sua congenita di un'amorevole malizia. Quale fortuna disperata mia per dirmi di essere giusto. Questa è la lettera della quale parlavo, la prova che lui è partigiano dichiarato in Francia. Cielo! Potesse non esistere questo tradimento nel US del delatore. Vieni con me dalla duchessa. C'è il contenuto! Di questa lettera risponde al vero. Avete in mano una grossa carta, signore. Io, Fax, è servita a farti conte di Gloucester. La cerca tuo padre. Che sia pronto per l'arresto. Continuerò sulla strada della lealtà. Continuerò in questo doloroso conflitto tra il dovere e il mio sangue. Riponto in te la mia fiducia. Cerca tuo padre. Vado. Accontentarvi. Che gli dei ricompensino la vostra bontà. Io qui a tutti rendo noto che cito in giudizio
le mie figlie. Si proceda. Tu, siedi lassù, sapientissimo giudice Codato. E tu, Dio degnissimo e salomonico con lei, lì, al suo fianco. Sdraiatevi, signore, riposatevi un po'. Dopo il processo, siedi anche tu, sei la giuria. E adesso, a voi due, iene, venite avanti. A questa altissima assemblea che questa donna ha preso a calci il povero re suo padre. Vieni qui, signora, ti chiami Gomeril? Ti chiami Gomeril? Si chiama Gomeril, vedete, e lei non può negarlo. Ah, scusate, l'avevo presa per una sedia. E qui c'è l'altra. Basta guardarla negli occhi per capire cosa c'è dentro il suo cuore. Ah! Fermatela! È scappata! Fonte qui, corruzione e tradimento! Perché? Perché, giudice indegno, l'hai lasciata scappare? E quei cadetti di quella vista, i cadetti buchi, chiedo musetto, perché ce l'hanno con me? Perché mi abbagliano dietro? No. Via, via! Pau, no. Pau, pau! Via, via! Pau, pau, pau! No! Pau. Mi faccio via, mi faccio via, mio cadetti! Via, ecco fatto, li ho cacciati via, tutti. Grazie. Tutti. Muso bianco, muso nero, bulldog dalmata, con la coda, bocco da mozza, con la bava della strozza, con il pelo dritto e riccio, per bellezza o per capriccio, con le fauci o la boccuccia. Tom, mi mette tutti a cuccia. Tutti tutto tu, via tutto che ho fatto. Cucù. E adesso dobbiamo fare l'autopsia a quest'altra, a Regan. Voglio vedere cosa c'è dentro al suo cuore. Quale può essere la causa naturale di questa sua durezza? Venite a coricarvi, signore. Riposatevi un po'. Non fate troppo rumore. E adesso
ecco, bricola. Ecco. Così. E noi andremo insieme a cena domattina. A mezzogiorno a letto mi andrò e dormirò, dormirò. Dorme prostrata la natura. Questo sonno potrebbe essere un balsamo per la sua mente sconvolta. Lasciamolo dormire. Adagio. Vieni, aiutami a portare il mio padrone. Non devi restare indietro. Da solo. Quando vediamo gli altri intorno a noi soffrire le nostre stesse sofferenze, ci pare quasi di non sentire più i nostri mali e le nostre miserie, chi si chiude da solo a soffrire soffre in modo più profondo e più intenso, perché crede di vedere intorno a sé un mondo pieno di cose libere e di allegre vicende. Ma una parte della pena è condonata quando l'animo trova compagni e consorti nel dolore. Come mi sembra ora che la mia angoscia sia leggera e sopportabile, vedendo che ciò che a me fa piegare il capo ha prostrato fino a terra un re. A lui, le sue figlie,
me. Mio padre. Via. Tom. A seguire di nascosto i dolorosi eventi. Per rivelarti solo quando la calunniosa voce di cui sei vittima, con giuste prove, non sarà rintuzzata. E tu, riabilitato. Qualsiasi cosa accada, purché il re si salvi. E i corrieri che ci scambieremo siano rapidi e accorti. Addio, cara sorella. Addio, mio signore di Gloucester. Dov'è me? Lontano di qui. 35-36 dei suoi cavalieri che lo cercavano febbrilmente. L'hanno incontrato alla porta. E assieme ad altri a servizio di Gloucester sono andati con lui a Dover. Dove vantano di avere amici ben armati. Fa pure i cavalli alla tua padrona. Addio, dolce signore. E sorella. Edmund. Addio! Traditore! Tiratelo su! Gli avete stretto bene. Quelle sue braccia appassite! Stretto, stretto, sudicio traditore! Lasciamo quello che fate infame! Così bianco e così traditore! Ultimamente, che lettere di Francia hai ricevuto? Parla! Rispondi, conosciamo la verità! Ti sei alleato con i traditori che sono sbarcati nel regno! Dove hai spedito il re demente? Rispondi! Ho una lettera di semplice notizie, giuntami di mano neutrale! Vostro nemico! Astuto! Falso! Dove mandato il re? A Dover! Perché a Dover? Non ti era stato comandato bene la morte! Perché a Dover? Rispondi! Mi prego! Sciogliete un poco le corde! Perché a Dover? Perché a Dover? Perché? Non volevo vedere le due unghie crudeli strappare i suoi poveri occhi di vecchio. Non volevo vedere la tua crudele sorella affondare le sue zanne da cinghiale nella sua carne consacrata. Il mare che ha sollevato la tempesta dal re sopportata a capo scoperto in una notte nera d'inferno avrebbe dovuto spegnere il fuoco delle stelle. E tuttavia, povero vecchio cuore, con le sue lacrime aiutò i cieli a sciogliersi. Ma io vedrò la lata vendetta raggiungere figlie come voi! La vedrai mai! Su quei tuoi occhi metterò il mio piede! Ributtatelo giù! Thank you.
guancia, ride dell'altra. Via! L'altro occhio, via! E se la vedi ancora, la tua vendetta! No, fermati, signore, fermati, no! Io ti ho servito fin da bambino, ma mai ti resi miglior servizio che chiederti ora di fermarti! Come osi tu, cane! Se tu avessi la barba sotto il ventre, io te la strapperei, io! Prova! Caschiamo! Vieni avanti, la mia collera ti aspetta! Signore, mi resta ancora un occhio per vedere il loro castigo. Un occhio ancora! Perché tu vai da di più! Fuori! Rie! Gelatina! La strada per Dover se la trovi col naso. Fuori! Thank you.
che accade? Eh? Che cos'ha il vostro viso? Mi ha dato un colpo. Seguimi! Senza occhi! L'avete gettato quello schiavo nel fondo! Dammi il braccio! Se a quell'uomo gli finisce bene, giuro che non mi importa più di niente. E anche di diventare la peggiore canaglia del mondo. Se lei vive a lungo e alla fine muore di vecchiaia, vuol dire che tutte le donne si trasformeranno in mostre. So. Aiutiamo il vecchio. Troviamogli qualcuno che gli faccia da guida. Tu, va a cercare quel mendicante matto, forse aiuta. Io andrò a prendere delle filacce del bianco d'uova per la sua povera faccia insanguinata. Poi, che il cielo l'aiuti. Tu hai spinto in miseria. Ora è libero dalle tue raffiche. Chi tocca il fondo? La creatura più misera, la più colpita dalla sfortuna, resta sempre aggrappata alla speranza. Thank you.
Signore. Signore, ti sei fatto male. Te l'avevo detto. Lascia che ti accompagni. Tu non vedi la strada. Io non ho strada. Perciò non ho bisogno di occhi. Quando vedevo, inciampavo. Troppo spesso succede che i nostri menti ci diano stoltamente sicurezza e proprio i nostri difetti ci tornino di vantaggio. Caro figlio, divorato dalla collera d'un padre ingannato, riuscissi a vivere fino a rivederti, toccandoti con la mano. Mi sembrerebbe di avere ancora gli occhi. Mondo, mondo, mondo! Chi c'è che può ancora dire il fondo toccato? Io non sono mai stato così male, eppure... Chi sei? No, il povero pazzo. Eppure posso stare anche peggio. No, non tocca il fondo un uomo finché può ancora dire ho toccato il fondo. Dove vai, amico? È un mendicante. Pazzo. È anche mendicante. No, no, è qualcosa, capisce. Altrimenti non potrebbe mendicare. Ieri notte, nella tempesta, ho visto un individuo che mi ha fatto pensare l'uomo non è che un verme. Subito allora mi è venuto in mente mio figlio, benché la mia mente gli fosse allora poco amica. Poi ho pensato ancora, noi siamo per gli dèi quello che sono le mosche per i bambini viziati. Ci uccidono per divertirsi. Come farò? Come? Cristiano, sono con te, padrone. È l'uomo nudo? Sì, mio signore. Allora lo pregherò di accompagnarmi, tu vattene, per favore. Ma è pazzo, signore. No, vieni con me. Sono stato fin tavolo tuo, fin tavolo di tuo padre, però. Allora ti prego, va via. A me le tue premure non possono fare alcun bene, a te. Grave danno. Tempi oscuri, quando i pazzi devono guidare i ciechi per la mano. Lo raggiungerò e li porterò il mio mantello migliore. Succeda quello che deve succedere. Sai. No! Povero mondo. Va prendo, povero Tom, va prendo. Vieni qua, amico. Vieni qua. Benedetti i tuoi dolci occhi. Come sanguinano. Conosci la strada per dove? Sì, sì, barriere crocetti, strade larghe e strette. Ma poi il padre Tom ha perso la ragione. Cerco i demoni, sono entrati nel suo cervello. Obbedienza, principe delle tenebre, obbedì con te la lussuria, modo del furto, modo dell'assassinio. Privati che prendere le smorte delle boccacce che da sempre. Prendo stessa le cameriere delle sogne. Apprendi, povero Tom, apprendo. Vieni! Prendi questa borsa, tu che c'eri, hanno piegato con tutte le sventure. Così costretto dalla mia disgrazia, faccio te più felice. Cieli, i ricchi che si servono delle vostre leggi per i loro piaceri e che non vedono perché non vogliono, presto sentano il vostro potere, che una giusta distribuzione dei beni.
tutti, elimini tutti i privilegi e ogni uomo abbia quanto gli occorra. Conosci Dover? Sì, padrone. Là c'è uno scoglio. Scoscesa cima si protende paurosa sull'abisso. Portami fin sul suo orlo e provvederò alla miseria che sopporti con una gemma preziosa che ho qui con me. Da quel punto in poi non avrò più bisogno di qui. Dammi il braccio. Il povero Tom ti guiderà. Mi meraviglia che il mio mite marito non sia venuto ad incontrarci. Bene. Signora in casa, ma mai un uomo ha fatto un simile cambiamento. Gli dissi dell'esercito sbarcato. Sorrise. Gli dissi che stavate arrivando, rispose peccato. Quando poi l'informai del tradimento di Gloucester e della lealtà di suo figlio, Edmund, mi chiamò stupido e disse che avevo capito le cose alla rovescia. Adesso trova piacevole ciò che prima più gli dispiaceva e ciò che gli piaceva ora lo urta. Allora non perderci altro tempo. È il terrore del suo spirito vigliacco che non osa prendere decisioni. Non sente gli affronti. Ne è l'obbligo di dare una risposta. I desideri che abbiamo espresso lungo il viaggio forse sono realizzabili. Edmund, ritorno da Cornovaglia. Affretta la donata. Prendi il comando delle truppe. In casa mia devo affidare la rocca e il fuso a mio marito e impugnare io stessa le armi. Questo servo affidato farà la spada tra di noi. Tra non molto, probabilmente, giungerà se hai il coraggio di correre il tuo rischio. L'ordine di una mano.
Indossa questo. Non dire nulla. Abbassa il capo. Questo bacio, se osasse parlare, scaglierebbe il tuo ardire fino alle stelle. Cerca di capirlo. Adino. Tuo nelle squadre della morte. Mio carissimo Gloss, la differenza tra uomo e uomo. A te sono dovuti i miei favori di donna, mentre un pagliaccio usurpa il mio corpo. Signora, arriva. Peggio di un cane! Non mi hai degnata di uno sguardo? Infatti, tu non sei degna della polvere che il vento sgarbato ti soffia in faccia. Il tuo carattere mi fa paura. Una natura che disprezza la sua origine non può trovare in se stessa nessun freno. Quel rago che vuole per forza smembrarsi e staccarsi dal tronco della sua linfa vitale è condannato a diventare secco e ad essere gettato nel fuoco. Basta! La predica mi pare tra le più idiote. Saggezza e bontà sembrano vivi al fine. Gli immondi non assaporano che le proprie immondezze. Che cosa hai fatto? Pigri! Non figlie! Un padre, un nobile vecchio al quale un orso feroce per rispetto leccherebbe le mani. Voi, barbari, degenerate! Voi l'avete fatto impazzire! Se gli dei non inviano immediatamente i loro spiriti invisibili per domare queste selvagge aggressioni, un giorno finirà che gli uomini si spareranno a vicenda. Come i mostri negli abissi marini. Fegato di poppaglie. Ai guance che tirano schiaffi la faccia agli insulti. In fronte non hai occhi per distinguere il coraggio dalla viltà. Dove sono le tue bandiere di guerra? Francia dispiega le sue bandiere sulle nostre pacifiche terre. Con l'elmo piumato sulla testa, già il tuo boia ti minaccia e tu, moralista idiota, stai lì seduto a piagnucolare, ahimè, perché mai fa così? Guardati, demonio! Il disumano non sembra così mostruoso nel diavolo come nella donna! Idiota! E tu, creatura falsa e degenerata, vergognati di fare dei tuoi lineamenti quelli di un mostro! Se ciò rientrasse nella mia natura, se queste mani sapessero vedere la voce del sangue, sarebbero forti quanto basta per slogarti le ossa e strapparti la carne. Non proteggerebbe il demonio che è in te, la tua forma di donna. Vergine santa, finalmente la tua virilità! Mio buon signore! Che cosa c'è? Il duca di Cornovaglia è morto. Dopo che aveva strappato gli occhi al buon vecchio Gloucester, è stato ucciso da un suo servo. Questo è il segno che lassù ci siete, o giustizieri, che rapidi vendicate i crimini commessi sulla terra. Questa lettera, signora, richiede un'immediata risposta. Viene da parte di vostra sorella. Giuro, Gloucester, che vivrò per ringraziarti dell'amore che hai mostrato verso il re e per vendicare i tuoi occhi. Vieni, amico, e dimmi tutto quello che ancora sai. Da una parte mi sta bene. Ma lei vedo. Con Edmund vicino. Tutti i castelli della mia fantasia possono ricadere sulla mia odiosa esistenza. Bisogna che ci pensi. Thank you.
però. Quando arriveremo sulla cima del monte, si comincia a salire ora. Ah, che fatica! A me sembra di camminare sempre in piano. No! La salita è durissima! Ascolta! Lo senti il mare? No! Per niente! Allora si vede che lo spasimo degli occhi ti intorpidisce tutti gli altri sensi. Ah, sì, forse è così. A me sembra che la tua voce sia cambiata, che tu parli in modo diverso. Ti sbagli. L'unica cosa che ho cambiato è un vestito. No, a me sembra che tu parli meglio. Oh! Eccoci sul posto! Non muoverti! Ah, come fa paura! E come gira la testa a guardare giù nel fondo. I corvi e le cornacchie che volteggiano nell'aria sottostante sembrano grossi appena come scarafaggi. Ah! A metà del baratro c'è un uomo che si aggrappa e si sporge per raccogliere l'erba salicornia. Mestiere da brivido. Lo vedo come se non fosse più grande della sua testa. E i pescatori che camminano sulla spiaggia sembrano topi. Una nave maestosa laggiù all'ancora appare rimpicciolita alla grandezza della sua lancia, la sua lancia a quella di una boa talmente piccola che quasi non si vede. Il frastuono delle ondate che strusciano e si infrangono sulle inutili pietre da quassù non può essere udito. Non guardo più. Ho paura di essere preso dalle vertigini e di precipitare giù nel fondo. Fammi venire al tuo posto. Dammi la mano. Piano. Piano. Oh, attento! Ecco, adesso sei a un passo dall'orlo del precipizio. Per tutto quello che esiste sotto la luna, non m'azzarderei ad alzare un solo piede. Lascia andare la mia mano! Ah! Quest'altra borsa, dentro c'è una gemma preziosa che vale la pena essere tenuta da un povero. Che le fate gli dèi che la facciano fruttare. Adesso lascia andare la mia mano. Allontanati, dimmi addio, fammi sentire che te ne vai. Allora addio, padrone.
questa mia grande sventura! Se potessi sopportarla più a lungo, senza agire contro la vostra inoppugnabile volontà, il lucignolo di questo nauseante avanzo della mia vita arderebbe fino in fondo. Se vive! Beneditelo! Addio! Io! Come può nascere il pensiero di sbarazzarsi del tesoro della vita quando la vita stessa si offre da sola in preda alla morte? Se fosse stato dove pensava di essere a quest'ora, il suo pensiero non esisterebbe più. Non si muove. Tu, signore, amico, parla, rispondi. Che sei morto? Anche così? No, no, si rianima. Oh, Deo gratias, amico, parla, rispondi. Lasciami morire, lasciami morire. Anche se tu fossi stato piuma, aria, precipitando da tale altezza, ti saresti sfracellato come un uovo. Tu invece sei fatto di materia pesante. Respiri, parli, non sanguini. Vivi! La tua vita è un miracolo. 10 alberi di nave, uno sull'altro, non fanno l'altezza dalla quale a picco sei caduto. Parla ancora. Parla! Ma sono caduto o no? Caduto! Caduto dalla cima più spaventosa di questa bianca scogliera! Guarda! Lassù, dall'odola, dalla stridula voce, da qua giù non può essere né vista né sentita! Ma guarda! In alto! Non ho più occhi. Dunque, la mia disperazione è stata privata del suo unico conforto, quello di por fine a se stessa con la morte. Avevo solo una speranza, sottrarre la mia sventura alla tirannia della vita e frustrare la sua superba volontà. Su, su, dammi un braccio, alzati in piedi, ecco, ecco, così, così. Ah, ma stai in piedi, le gambe, te ne senti, eh? No. Troppo bene. Ma tutto ciò supera
ogni immaginazione. Che cos'era? L'essere che si separò da te lassù, sulla cima del monte. Povero, sfortunato, mendicante. Vista da qua giù, i suoi occhi sembravano due lune piene. Aveva mille nasi e corna irte di serpenti attorcigliati come il mare increspato. Per me era un demonio. No. Perciò tu, vecchio, pensa che purissimi dei, forti della loro onnipotenza, ti hanno salvato la vita. Ah, ah sì, adesso sì, ricordo tutto, sì. D'ora in poi sopporterò il dolore finché lui stesso non griderà. Basta, basta, finirà. L'essere di cui parli lo scambiai per un uomo. Spesso diceva il demonio, è stato lui, il demonio, a portarmi lassù. D'ora in poi cerca di nutrire pensieri liberi e forti. Sì. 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 Noi oggi a tutti vogliamo rendere nota la nostra lungamente ponderata decisione. La mappa, sì, sappiamo, abbiamo diviso il nostro regno in tre. È nostra ferma intenzione scrollare dalle antiche spalle da me. Io sono il re! Parola d'ordine! Dolce maggiorana. Passa. Quella voce! Io la conosco! Mi adulavano come un cane le mie figlie. Mi dicevano sì, no, a tutto quello che io dicevo. Sì, no, neanche questa è buona teologia. Poi, quando venne la pioggia e per la prima volta mi bagnò, quando il vento mi fece battere i denti, quando il tuono non tacque al mio comando, allora le ho capite, allora le ho fiutate come erano di dentro. Non era gente di parola. Mi dicevano che ero tutto. È una bugia. Sono uno che non resiste nemmeno a un attacco di febbre. Il timbro di quella voce lo riconosco. Sei il re? Sì, io sono il re. Il re punta per tutto. E quando io alzo il mio sguardo inquisitore su di lui, il mio suddito frena. A te faccio grazia della vita. Quale fu la tua colpa? Adulterio,
allora tu non morirai, no? Morire per un adulterio, no? Anche lo scricciolo lo commette, il moscerino dorato, s'abbandonano alla lussuria davanti ai miei occhi. E allora lasciate fiorire l'accoppiamento dei sessi, perché il figlio bastardo di Gloucester fu più umano verso suo padre che non le mie due figlie generate fra lenzuola legittime. Che tutti lo facciano alla rinfusa, con lussuria, perché occorrono sempre più soldati. Schifo, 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 schifo. Dammi un'oncia di essenza di rose, buon speziale, per profumare la mia fantasia. E i soldi per te. Lascia che io baci la tua... No, lascia prima che la asciughi. Puzza di mortalità. Mi riconosci? Ricordo i tuoi occhi molto bene. Ho le orbite vuote. E allora sei ridotto come me, senza occhi nella testa e la rovina dentro. Sì. Vedi come va il mondo? Vedo, vedo. Toccando! Oh, sei pazzo! Uno può vedere benissimo come va questo mondo anche senza avere gli occhi. Guarda con le orecchie, vedi? Vedi quel giudice come sta insultando quel ladro? E adesso prova, inverti le posizioni. E o mio, lei, il giudice dov'è? Il ladro qual è? Oh. Hai mai visto il cane di un fattore abbaiare dietro un povero? E il poveraccio fuggirsene dal cagnaccio. Allora puoi dire d'aver visto la vera immagine dell'autorità. Un cane che è obbedito quando è in servizio da un uomo. Tu, maledetto sagrestano, ferma quella mano sanguinaria, perché frusti quella prostituta, denuda piuttosto la tua schiena, tu che hai una voglia pazza di fare con lei quella tal cosa per la quale ora la stai frustando. Attraverso cenci randelli si scoprono anche le più piccole colpe. Toghe e pellicce invece nascondono tutto. Rivesti di una sottile lamina d'oro il peccato, i duri strali della giustizia vi si spezzano contro, senza ferire. Fatti un'armatura di stracci, la pagliuzza d'un pigmeo la trapassa. Nessuno è colpevole. Nessuno. Garantisco io per tutti. Credi a me, amico, che ho il potere di sigillare le labbra degli accusatori. E tu, comprati degli occhi di vetro e come un vile politicante fa finta di vedere le cose che non vedi. E ora, ora, attenti! Levami le scarpe! Se proprio vuoi piangere sulla mia sorte, prenditi i miei occhi. Ti conosco bene. Sei Gloucester. Per il resto, devi aver pazienza. Sì.
siamo arrivati qui piangendo. E il nostro primo respiro è stato un vagito di dolore, un grido di pianto. Appena nati piangiamo per essere venuti su questo grande palcoscenico di pazzi. Basta, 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 basta. Invece del cuoio per le scarpe, sarebbe uno stratagemma finissimo per l'are uno squadrone di cavalli con del feltro. Voglio fare l'esperimento. E quando sarò arrivato di sorpresa sopra questi miei generi, allora ammazza, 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 ammazza! Maestà, la vostra carissima figlia, regina di Francia, Cordelia, vi prega di raggiungerla e mi ha incaricato di scortarvi alle sue tende. Fatemi avere dei chirurghi. Ho una crepa qui nel cervello. Avrete quanto desiderate, maestà. Finirò in bellezza, come uno stoso vestito a festa. Voglio essere allegro. Su, correte, correte. Sì, signora. Lui ne ha assunto il comando? Sì, signora, ma con scarsa convinzione. Vostra sorella è miglior soldato. Lord Edmund, ha parlato col tuo padrone? No, signora. E mia sorella gli ha scritto una lettera. Sai di che si tratta? Non lo so, signora. Certo, deve essere partito di qui per qualche grave faccenda. Un grave sbaglio non aver ammazzato Gloucester dopo avergli cavato gli occhi. Dovunque passa tocca il cuore di tutti contro di noi. Edmund credo sia andato per pietà della sua disgrazia a privarla di una vita sorpresa dalla notte e al tempo stesso a dare un'occhiata alle forze del nemico. Infatti ho avuto l'ordine di raggiungerlo con questa lettera. Signore... Le nostre truppe scendono in campo domani. Resta con noi. Le strade sono pericolose. Non è possibile, signora. La mia padrona ha sollecitato il mio senso del dovere. In questa faccenda
E che bisogno aveva di scrivergli una lettera? Non potevi trasmettergli tu a voce le sue intenzioni? Probabilmente qualcosa, non so esattamente. Lasciami aprire quella lettera. Non te ne pentirai. Signora, vi prego. Ma lo so che mia sorella non ama suo marito, ne sono sicura. L'ultima volta che fu qui dava strane occhiate e sguardi eloquentissimi al nobile Edmund. Tu sei il suo confidente. Io, signora? So quello che dico, lo sei, lo so. E allora ti do un consiglio e tu prendi nota. Mio marito è morto. Edmund ed io ci siamo parlati. Lui è più adatto a me che alla tua padrona. Traetene voi le conclusioni. Se lo incontri, per favore, dagli questo da parte mia. E quando riferirai tutto a mia sorella, consigliale di far appello al suo buon senso. Se ti capita di sentir parlare di quel traditore accecato, ricorda, una promozione casca addosso a chi lo fa fuori. Vorrei poterlo incontrare, signore. Farei vedere da che parte sto. Addio! Del bagno. Benissimo. Quella testa svuotata degli occhi si fece carne prima di tutto per accrescere le mie ricchezze. Il mio corpo. La lettera che mi troverai addosso consegnala a Edmund, conte di Gloucester. Cercalo nel campo inglese. O morte. Così presto. Come ti riconosco, uomo disposto a tutto, pronto ad assecondare anche i più segreti vizi della tua padrona. È morto. Sì, è morto, 3 mesi in pace. Riposati, vecchio, riposati, così, così.
Dormi. Guardiamoli in tasca. La lettera della quale ha parlato potrebbe essere mia amica. Si erano ricordati i voti scambiati reciprocamente. Hai molte occasioni per eliminarlo. Se non te ne manca la volontà, tempo e luogo favorevoli si presenteranno. Nulla è fatto se ritorno vincitore. In quel caso io sarò la prigioniera e il suo letto. La mia prigione. Liberami dal calore che suscita disgusto di quel letto. E prendi il posto di lui per rifarti della fatica. La tua moglie, così vorrei dire, affezionata serva, Goneril, sterminata vastità delle voglie d'una donna in calore. Qui seppellisco messaggero di lascivi assassini. Bambino, sulle mie labbra la medicina per te, anche se tu non fossi stato loro padre, queste tue ciocche bianche avrebbero dovuto suscitare a gara la loro pietà. Era questo un viso da esporre ai venti infuriati e costringere a sfidare il cupo tuono della folgore tremenda sotto il rapido e fulmineo guizzare dei lampi serpeggianti nel cielo. Tu, a vegliare, povera sentinella sperduta nella tempesta, protetta solo da questo tenero elmo. Il cane del mio nemico, anche se mi avesse morso, avrebbe trovato il suo angolo accanto al mio fuoco in una notte come quella. Ora, svegliati. Svegliati. Mi conosci? Fai male a tirarmi fuori dalla tomba. Tu sei buona, ma io sono incatenato a una ruota di fuoco. Le mie lacrime scottano come piombo fuso. Mi conosci? Sei uno spirito? Quando sei morta, dove sono stato? Dove sono? Bella la luce del giorno. Io sono stato vittima di un grande inganno. Potrei anche morire di pietà a vedere un altro come me. E non so cosa dire. Non posso nemmeno giurare che queste siano le mie mani. Chi ha uno spillo? Ah.
fulge. Fossi sicuro d'esistere. Guardami. Stendi le tue mani sul mio capo. No, non inginocchiarti davanti a me. Non prendetevi gioco di me, per favore. Io sono un povero vecchio, stolto e buono a nulla. Ho 80 anni. Non uno di più e uno di meno. E ho tanta paura di non avere il cervello del tutto a posto. Mi sembra di conoscerti e di conoscere anche quest'uomo, ma sono in dubbio perché questo posto non lo conosco e per quanto mi sforzi non riesco a ricordarmi di quest'abito, non so dove ho dormito la notte scorsa. No, non ridete di me. Ecco, ora, quanto è vero che io sono un uomo, credo che questa signora sia mia figlia Cordelia. Sono io. Sono io. Le tue lacrime bagnano? Sì, è vero. Ti prego, non piangere. Se hai del veleno per me, dammelo. Lo berrò. Tu non puoi perdonarmi perché... le tue sorelle, questo lo ricordo, mi hanno fatto del male. Tu ne avresti motivo. Loro no. Nessun motivo, nessun motivo. Sono in Francia? Nel vostro regno, maestà. Non ingannatemi. Con me dovete avere pazienza. Dimenticate e perdonate. Sono vecchio e un po' svanito. Al corriere di mia sorella è successo certamente qualcosa. È possibile, mia signora? Tu sai benissimo ciò che provo per te. Sii sincero, sincero fino in fondo. Mia sorella l'ama. Un amore lecito e onesto. E non hai mai cacciato di Frodo nella riserva di mio cognato. Pensiero indegno di voi, signora. Io credo invece che i contatti siano stati tali da essere voi due ormai l'uno cosa dell'altra. È vero o no? Sul mio onore no, signora! Non potrei sopportarlo! Oh, ti prego, non mostrarti troppo assiduo con lei! Fidati di me. Attenta come si manduca suo marito. Sorella nostra amatissima, ben trovata. Ho saputo una cosa, che il re ha raggiunto Cordelia assieme a quanti la durezza del nostro governo ha costretto all'esilio. Io non sono mai riuscito a battermi con pieno valore per una causa di cui non fossi intimamente convinto. In questa circostanza mi dispiace che il re di Francia invada il nostro paese, ma non che sostenga il vecchio re e tutti coloro che purtroppo hanno più che giuste e importanti ragioni per muoverci guerra. Nobili parole, signore. Ma fuori luogo! Stringiamoci insieme contro il comune nemico piuttosto. E non è questo il momento per le piccole questioni personali. Decidiamo allora con gli esperti di cose militari quale dovrà essere la nostra condotta. Verrò più tardi nella vostra tenda. Sorella, venite con noi. No, vi prego di venire. Sarà meglio per tutti.
Bene. Terrò. Una parola, a vostra grazia. Se mai vi siete degnato di parlare con un povero come me, date uno sguardo a questa lettera. Per quanto miserabile appaia, posso produrre le prove di quanto vi è scritto. Aspetta almeno che la leggi. Al momento opportuno ricomparirò. Leggerò la tua lettera. Ho giurato amore eterno a tutte e due le sorelle che ora, gelose l'una dell'altra, si guardano come guarda la serpe chi ne è stato morso. Chi delle due mi prenderò? Tutte e due, una, nessuna! Finché sono vive entrambe, non potrò godermi né l'una, né l'altra. Se mi prendo la vedova, Donnellin diventa una furia. D'altra parte, con lei è molto difficile cavarsela, finché al mondo c'è suo marito, il quale del resto ci serve per la battaglia, vinta la quale! Non ho dubbi, ci penserà lei a liberarsi di suo marito, a studiarne una pronta di partita. Quanto ai pietosi sensi del nobile Scozia nei confronti di Lire Cordelia, una volta il nostro potere dopo la vittoria, non gli lasceremo il tempo di apprezzarli. Il momento mi impone solo l'azione, non le chiacchiere! Sono stati fatti prigionieri! Abbiamo perduto! Dammi la mano! Vieni, via! Lasciami! Un uomo può benissimo marcire anche qui! Un uomo deve saper aspettare con pazienza il momento di andarsene, così come aspetta quello di venire al mondo. Maturare è tutto. Anche questo è vero. Fosse solo per me, risponderei con un sorriso sprezzante alla smorfia di questa falsa fortuna. Voglio vederle! No! Queste figlie, no, e sorelle! No! No! Restiamo noi due soli. Andiamo nella nostra cella. Lì canteremo come uccelli in gabbia. E quando tu mi chiederai di benedirti, io in ginocchio ti chiederò di perdonarmi
e così vivremo e pregheremo e canteremo e ci racconteremo antiche storie e sorrideremo alle farfalle dalle ali d'oro. Ascolteremo i poveri straccioni commentare le novità dei potenti e anche noi parleremo con loro di chi ha vinto, di chi ha perso, di chi è ancora in gioco e chi non lo è più. Staremo lì a sorprendere il mistero delle cose come se fossimo le spie di Dio tra quelle mura. Cancelleremo ogni traccia delle fazioni dei potenti che il caso fa scendere e salire come la luna le acque del mare. Su sacrifici come questi, mia Cordelia, gli dei stessi spandono incensi. Non ti ho ripresa per separarci. Dovranno rapire le fiamme del cielo, stanarci col fuoco, come si fa con la volpe. Asciugati gli occhi, la peste di divori, quelli, carne e pelo, non riusciranno più a farci piangere. Saremo noi a vederli crepare di fame. Vieni. Quel capitano, ascolta. Portali via! Fa quello che c'è scritto qui. Pensa solo a questo. Gli uomini non possono essere né migliori né peggiori dei loro tempi. Questa è la tua grande occasione. O sei deciso a obbedire, o cerchi altrove la tua fortuna. Lo farò, mio signore. Esattamente come è scritto. Non so tirare un carro, né nutrirmi di fieno. Ma quello che un uomo può fare, lo fa. E intendo che ci affidiate immediatamente i nostri avversari da voi imprigionati, poiché vogliamo disporre di essi secondo giustizia. Il caso di Cordelia e di sua madre va giudicato a tempo e luogo più sereni. Se permettete, in questa guerra io vi considero subito non fratello. E se a noi invece piace chiamarlo così, avete chiesto il permesso a me prima di trattarlo in questo modo. È stato lui che ha guidato le nostre schiere, rappresentando me in persona e il mio rango. Perché allora non possiamo chiamarlo fratello? Meno fuoco, sorella. Quel che ha fatto lo deve a se stesso, non certo alla tua investitura. Investito da me, dei miei diritti. Edmund è il primo. Questo sarebbe eccessivo anche se stesse per sposarvi. Bravo! Anche i buffoni qualche volta sono buoni profeti! Per essere un buon profeta, sei strabica! Non ti sputo addosso quello che ho detto, solo perché hai la fortuna che sto male! Mio generale, prenditi i miei soldati, prenditi i prigionieri, tutto quello che ho, disponi di loro, di me! Di tutto! I muri del mio cuore sono tuoi! Testimone il mondo! Io qui ti creo, mio signore e padrone! Credi proprio di godertelo tutto tu da sola? Opposizione, mia diletta cognata, opposizione! Mi oppongo nell'interesse di mia moglie. Purtroppo ha già promesso la sua mano a questo signore prima di voi! E io, suo marito legittimo, presento ricorso contro le vostre istanze. Se volete sposarvi, provate a fare una proposta a me, poiché il vostro fidanzato è occupato. È già promesso a mia moglie. Ma è una farsa! No! Il tempo delle farse è finito! D'ora in avanti restaureremo l'ordine antico delle leggi dell'usanza. Edmund! Io qui ti arresto per alto tradimento e con te, da te contagiata, questo serpente coronato! Hai diritto a una prova! Fermo il tuo titolo con un giudizio di sangue. Persia! Chiedo, come legge d'usanza, un giudizio di sangue! Questo sogno mortale... Cos'è? È la mia medicina! Chi osa avvicinarsi
e con le armi in pugno per un giudizio di sangue chiamarmi traditore? Io? Un uomo che ha perduto il suo nome, corroso dal dente di lepra del tradimento, nobile come te, Edmund di Gloucester. Io qui affermo che sei un traditore! E io contro il tuo capo rigetto questa accusa e chiedo il tuo nome contro ogni regola d'onore! Basta che parli da tua spada! La parola alle armi! Con al posto degli occhi due vuoti anelli di sangue. Mi feci da guida, lo condussi per mano, lo salvai dalla disperazione. Quando prima di venire qui mi rivelai a lui, il suo cuore troppo debole per sostenere il conflitto tra gioia e dolore, spezzò in un sorriso. Passato tutto. Passato. Anch'io. Nessuno ti ha vinto! È stata tutta una truffa! L'onore non ti imponeva di rispondere alla sfida di un senza nome! Chiudi quella bocca! O devo chiudertela io con questa lettera! Lo sai o non lo sai quello che c'è scritto? Non saprete mai quello che so!
sentenza del cielo. Mi fa tremare. Ma non mi muove a pietà. Ci sposi tutte e tre nello stesso momento. Visto quanto era amato Edmund. L'una ha avvelenato l'altra e poi si è uccisa. Tutto per amore mio. La mia vita alla fine. E allora un po' di bene potrei farlo anch'io contro la mia natura. Presto, mando qualcuno alla prigione. Un mio ordine minaccia la vita. Il mio cordeglio, presto, prima che sia! Troppo tardi. Io, le vostre gole, i vostri occhi, urlerei, sia mandare in frantumi la volta del cielo. Se n'è andata per sempre. Io lo so, quando uno è morto o vivo, lei è morta, morta come terra. Qualcuno può darmi uno specchio? Se il suo respiro lo appanna o lo vela, allora sì. Allora sì, che è ancora viva. Una piuma. Si muove, è viva, forse
posso ancora riscattare tutto il male che mi è toccato patire. Traditori, assassini, tutti avrei potuto salvarla. E ora se ne è andata per sempre. Cordelia, Cordelia. Cosa hai detto? È sempre stata così sommessa la sua voce, gentile e piana, e in una donna è bello. L'ho ammazzato, quello schiavo che ti stava impiccando. C'è stato un tempo, e io me lo ricordo, e appena toccarli con la mia spada li facevo saltare tutti quanti. Adesso sono vecchio e tante croci mi hanno consumato. Ha impiccato, povero matto mio, no, vita no, perché deve aver vita un cane, un cavallo, un topo, e tu neppure un respiro, non tornerai mai più, mai. Slacciami questo bottone. Grazie. Guardatela. Guardatela bene. Guardate. Che sue labbra. Guardatela bene. Guardate. Guardate la bella. Guardate. Sono venuto a dare la buona notte al mio re. Amici più vicini al mio cuore, assumete voi le cure del governo. Questo regno tanto macchiato di sangue lo lascio agli altri. Io non posso, tra poco dovrò mettermi in viaggio anch'io. Il mio signore mi chiama e io non posso dirgli di no. Noi invece obbediamo e pieghiamo la schiena sotto il peso di questa ora triste. Ma dobbiamo dire quel che davvero pensiamo senza riguardi o pietà. Molto i vecchi hanno sofferto. Noi che siamo giovani non permetteremo che si vedano più simili sventure, né pretenderemo di essere eterni.